L'aeroporto di Olbia presenta Sardinia Tourism Call to Action 2021. 4 webinar con esperti di settore che analizzeranno i mercati turistici di Germania, Francia, Svizzera e Inghilterra. Together to be better. Seguici in diretta su Radiolina, su Facebook e su YouTube. Che bello iniziare così, ma che bello, ma che storia. Oh, Together. A Natale, To be better. a Natale poi. Mi sono preparato anche una poesia per l'inizio di oggi. Fammi piangere. Maria Assunta Fodde. Buonasera a tutti, benvenuti a questo ultimo appuntamento di Sardinia Tourism Call to Action con il mercato britannico. È quella che mi corregge anche in Facebook quando scrivo qualcosa. Arriva la professoressa Fodde e mi fa tutte le correzioni e poi sbaglia anche il canale. Qual è il canale nuovo? 90. Domande a bruciapelo. 90. Call to Action, l'ultimo appuntamento di quest'anno 2021, con la speranza che tutto possa ripartire alla grande per il prossimo anno, il 2022, ma noi diamo la linea subito al padrone di casa, cioè a Lucio Murru, perché ha già pronti tutti i suoi ospiti. Lucio, a te. Grazie Max, grazie a te Maria Assunta, grazie ad Antonio Usai, il professor Usai che è a fianco a me. Buonasera a tutti. Faccio subito una precisazione, il canale del digitale terrestre è il 99, non il 90 né il 101, il 99, ok? Così qualcuno ci può seguire anche sulle frequenze televisive. Antonio, anche oggi un bellissimo programma. Palinsesto Siamo molto al quarto ricco. appuntamento. Così possiamo salutare tutti i nostri amici prima delle vacanze di Natale e lasciare tante pillole per meditare, perché è fondamentale, come abbiamo fatto fino ad oggi, poter condividere dati, informazioni, prospettiva. E allora quale periodo migliore del Natale per poter programmare il 2022? Per cui, Lucio, abbiamo tutti i migliori auspici per poter lavorare bene anche oggi. E poi possiamo iniziare, diciamo, col botto, perché oggi avremo l'assessore, avremo Gianni Chessa. Non so se sia già collegato, se si collegherà fra qualche istante, la regia mi farà un segno. Ce l'abbiamo. Allora, assessore, ci sei Gianni? Sì, io vi sento, voi mi sentite? Gianni ci sente, adesso ti vediamo anche, sì. Ci vediamo un po' a metà, vediamo. regia, sistemiamo un pochino, c'è una finestra. Allora, che cos'è? È vediamo lui un po'. o siamo noi? È lui. Allora Gianni, hai una Come finestra voce? da eliminare? Un po'. Aspetta un Ok. attimo. Vabbè, nel frattempo io dico una cosa interessante, simpatica. Allora, abbiamo visto qualche giorno fa una notizia bomba, insomma, dopo qualche screzio che hai avuto con Paolo Manca, con l'amico Paolo Manca, presidente di Federalberghi e numero 2 di Federalberghi Nazionale, la cosa non solo si è ricomposta, ma ti ha dato un votone, insomma, stai arrivando a fine anno con un 8,5 pieno, quindi insomma, grande successo. Evidentemente hanno riconosciuto che qualcosa di buono è venuto fuori in questi 2 anni, anzi, credo che hai trovato la formula giusta per trovare, diciamo, il consenso anche della principale associazione di categoria del turismo. Intanto buonasera a tutti, fa piacere che c'è sempre tempo per ritornare a scuola, come diceva un vecchio professore, si è sempre sotto esame. È chiaro che a volte qualche pacca sulla spalla fa piacere, perché spesso la gente non è abituata a dare giudizi in positivo, ma spesso vanno le critiche del mondo, insomma. Ma io non è che abbia lavorato, mi sentite? Sì, Sì, assolutamente. Vai pure. Io quando lavoro non sto pensando se uno mi dà un giudizio in positivo o negativo. Con Paolo Manca non ci sono stati discrezi, ci sono stati solo scambi di vedute, perché è giusto che sia così, siamo in democrazia. Io ho il dovere morale, essendo eletto dal popolo, dalla gente, ho una visione, un'idea di Sardegna e do un taglio. Lui giustamente da imprenditore ha una visione, è un settore che gestisce ed è giusto che sia così, però come vedete io ciò che ho dimostrato che non entro a gamba tesa, ma ho sempre cercato di fare cose in modo condiviso con tutti. Questo forse è uno dei punti di forza, ma è qualcosa che mi caratterizza per carattere, lo faccio nella vita tutti i giorni. Io non sono un commerciante, né sono un artigiano, non sono nemmeno un albergatore.
Il minimo che posso fare è ascoltare chi lavora nei vari settori di quelle deleghe che poi sono imputate al turismo, artigianato e commercio. Io svolgo solo un ruolo politico e gestisco i soldi pubblici. Cerco di gestirli al meglio per il bene dei territori, della Sardegna e dei sardi. Questo è il mio dovere. Io sono figlio di uno che ha servito allo Stato 40 anni, sono cresciuto in un'educazione abbastanza rigida, spero di non deludere nessuno, insomma. Poi ovviamente si sbaglia, ci mancherebbe altro, lavorando si sbaglia meno se si fanno le cose in modo condiviso. Ecco, questo è il mio modo di fare. E poi serve un'apertura mentale diversa. Io sto portando avanti delle iniziative coraggiose dove ci ho messo la faccia, dove abbiamo avuto anche con diverse persone, ho ricevuto anche diverse critiche, perché non ci sta tutto. Poi qualcuno strada facendo ha riveduto la sua posizione, forse ecco, perché è più facile dare un giudizio, una critica che ascoltare e cercare di condividere. Io dico sempre che io decido fino a prova contraria, che qualcuno mica, assessore Gianni, mi chiami come vuole, io alla sua idea ne avrei un'altra. Ecco, se non si hanno idee vado avanti con le mie idee, questo è il mio carattere che è diverso, ma se ne arrivano, come vi ho dimostrato a tutti, e il buon rapporto che ho con chi gestisce gli aeroporti della Sardegna, con la Camera di Commercio, Confindustria e con tutte le associazioni categorie sindacati, come vedete io sono, semmai pago il fatto che dico le cose come le penso alla Giannichessa, ma il fatto di dire cose chiare è un modo solo di esprimersi in modo diretto, non è che abbia il Vangelo, non è che pretenda di avere la verità in tasca. Ecco, io sono fatto così, accettatemi per quello che sono, però sono una persona leale, con la siepe in mano, ho dei valori, ci credo, soprattutto ho un'idea di Sardegna. Ecco, questa è la figura del politico che amministra oggi. Ma sono sempre pronto ad aprire le porte a tutti al confronto e investire su innovazione e qualcosa che porti veramente a reddito questa bellissima isola. Grazie Gianni. Senti, si parla molto in questi giorni di complessità, no? Vediamo il premio Nobel Parisi in tutte le televisioni. Il sistema turistico certamente ha un livello di complessità molto, molto, molto elevato. Quando tu sei arrivato, immaginavi che fosse così difficile gestire un comparto come questo? No, non è che assolutamente, grazie a Dio, un po' di esperienza amministrativa, no, insomma, ci sono tanti anni in politica, ho fatto 2 volte assessore al Comune di Cagliari con assessori molto di peso, insomma, adesso questa esperienza, esperienza diretta, perché poi ho avuto anche ho ricoperto altri incarichi, mi sembra di averli svolti a testa alta con grandi riconoscimenti dai cittadini cagliaritani e oggi anche un po' dall'altra parte della Sardegna. Il turismo, signori, quando io dissi al presidente Cristian Solinas, gli ho detto questa è una sfida, non volevo, dovevo fare l'assessore ai lavori pubblici, mi convinse di prendere questo assessorato, io gli ho detto va bene, però guarda che sotto al turismo ha bisogno di urbanistica e trasporti, altrimenti è morto, e noi sappiamo purtroppo ahimè di cosa ha bisogno la Sardegna, conosciamo bene i flussi turistici come arrivano, da che parti arrivano, in quali periodi arrivano, però ci arrivano in nave o in aereo. Allora è chiaro che bisogna fare delle battaglie storiche che nessuno ancora è riuscito veramente a battere. Poi tutto il resto, guardate, possiamo parlare con visioni diverse, possiamo solo aiutarci a aumentare i flussi, la destinazione Sardegna, ma serve anche un'idea generale, perché altrimenti noi ci ritroviamo, se non abbiamo un'idea chiara del turismo, che deve essere, non si possono fare tanti studi, tutti diversi l'uno dall'altro, ci sono offerte turistiche diverse, ma poi ci serve un progetto unico, che abbia un obiettivo unico, la cosiddetta destinazione. Ma il problema essenziale del turismo rimane sempre la connessione, cioè come ci arrivi. Al turismo serve certezza come tutta la vita, serve programmazione, non si può poi dire a chi programma gli esperti del settore, alle compagnie aeroportuali, tour operator e tanti altri soggetti dei comparti turistici, agli stessi albergatori, a maggio, ma a giugno cosa facciamo? Non lo sappiamo, aspettiamo, non si può, non si vive così. È chiaro che ci sono delle difficoltà storiche che non sono sempre, spesso imputabili alla politica di turno. Io non faccio colpe né alla destra né alla sinistra, noi abbiamo un problema storico prima con Roma, adesso ce l'abbiamo con Bruxelles perché dipendiamo da Bruxelles. Io avrei fatto altre azioni
diverse se fossi con deleghe diverse da queste del turismo. È chiaro che di concerto lavoro col mio assessore, il mio collega dei trasporti. Anche lunedì abbiamo un incontro dove l'ho invitato e lui partecipa con gli albergatori. Ognuno di noi svolge il suo ruolo, però voi lo sapete bene che le regole del gioco spesso sono state tolte da tempo alla Sardegna e non c'è da niente essere isola a statuto speciale, e sono state tolte anche a Roma. Vedete cosa è successo per le concessioni balneari. Roma ha detto una cosa, noi l'abbiamo applicata all'urbanistica di concerto, l'estensione al 2033. Bruxelles ha detto: signori, punto e basta, fra 2 anni si va a bando. Ecco, quindi Bruxelles ha zittito l'Italia e ha zittito le regioni. Poi è chiaro che si può fare molto, e tutto ciò che arriva di idea per offrire al turista, perché il turista di oggi non è quello di 50 anni fa della Boemia di mio padre. Le esigenze di oggi stanno cambiando velocemente, anche l'offerta turistica deve cambiare, il turismo esperienziale, il turismo religioso, l'archeologico. Io ho fatto tante cose che sto portando avanti che nessuno ha mai fatto, o hanno cercato di fare e non ci sono riusciti. Io comunque sto dando veramente una spallata. D'altronde guardate quello che abbiamo fatto per l'archeologia. Abbiamo perso l'assessore? Proviamo a ripristinare velocemente il collegamento. Nel frattempo, Antonio... Spunti interessanti. Sì. Spunti interessanti dall'assessore, questa grande vitalità per guardare avanti, e questo è sicuramente importante perché dà fiducia agli operatori, li aiuta a traguardare, a vedere tutti gli obiettivi, per cui sicuramente questo è un ottimo punto di partenza per continuare su questo percorso. Sarebbe interessante adesso entrare poi nell'operativo e cercare di capire per i prossimi 2 anni, perché ci dobbiamo dare un respiro quantomeno medio, quali saranno gli obiettivi prioritari, perché con quegli obiettivi gli operatori saranno incentivati poi ad agire sul mercato. E allora questa secondo me potrebbe essere una parte interessante delle informazioni da avere dall'assessore, visto che abbiamo questo privilegio in questo momento. Speriamo che possa tornare velocemente, perché ho una domanda da parte della rete Mais, proprio per l'assessore, che parlava di innovazione, parlava di idee, quindi insomma vorrei... È tornato? Oh, Gianni! Se devi rimettere a posto altre cose, dai. No, vabbè, ma guarda, la linea. capita tutte le trasmissioni televisive, quindi insomma ci sta, nessun problema. Volevo chiederti una cosa che viene dalla rete Mais, quindi convegni, conventions, eccetera. Sai che esiste una rete Mais a livello regionale? In questo momento è un pochino in stand-by perché ovviamente la pandemia ha penalizzato molto questo tipo di iniziative. Ci siamo riuniti perché anche noi facciamo parte della rete Mais qualche giorno fa, e è venuto fuori che volevano un incontro con l'assessore. Io ho anticipato che tu sei sempre molto disponibile, quindi sicuramente magari a gennaio troveremo uno slot per incontrarci. Quindi, quando volete, a disposizione. Benissimo, grazie, raccolgo la tua disponibilità. Tra l'altro, Lucio, se posso permettermi, una delle forme di turismo che vorrei veramente puntare adesso per la ripartenza dopo pandemia è sul turismo congressuale. Io l'ho già dichiarato anche questo. Le varie forme di turismo, l'uno non esclude l'altro. Il turismo congressuale fa bene alla Sardegna, anche quei congressi di qualità, tant'è vero che il bando che sto per preparare lo farò a incentivo. Più gente si porta ai congressi e più metto a disposizione. Semmai vorrei far presente questo, adesso io parlo di Cagliari ma anche un po' della Sardegna. A me mi sembra che, guardate, con l'isola dello sport, che è stato un risultato sorprendente, poi vedete i numeri in conferenza stampa della ricaduta economica, dell'impatto economico che ha dato un investimento di circa 12 milioni di euro, quanto ha prodotto in presenza e quanto ha prodotto economicamente al territorio. Come dico spesso, il guadagno della regione è l'indotto, quello che poi si ridistribuisce. Io non faccio spese, faccio investimenti. Però sono emerse anche delle criticità, cioè come possiamo ospitare in tutta la Sardegna eventi mondiali, perché su 30 eventi internazionali io ho portato 20 mondiali, nessuno in Europa ha mai avuto una cosa del genere, perché nello sport non ci hanno mai creduto probabilmente. 20 mondiali, ha messo però a dura prova alcune aree geografiche
tra cui Cagliari. Se per sbaglio insisteva a settembre, fine settembre, un altro evento in più, proprio per casualità, non c'erano più posti letto. Abbiamo dovuto utilizzare l'ostello della gioventù. Ecco, le criticità sono l'impiantistica in questo caso e nell'altro l'ospitalità dei posti letto. Noi abbiamo bisogno, se Cagliari vuol puntare anche a altre forme di turismo, faccio un esempio, supponiamo che riusciamo a fare e ripetere questo evento, l'isola dello sport, portare tutti questi campionati in Sardegna. Stiamo arrivando a portare campioni mondiali. E poi mettiamo contestualmente anche, abbiniamo il turismo congressuale di livello. Tutta questa gente va fatta una strategia concordata, va ridistribuita nel territorio nei cosiddetti mesi di spalla e non concentrarli ad esempio più d'estate o settembre, perché sapete bene, ma anche dai vostri studi, l'80% del turismo in Sardegna è caratterizzato tra luglio e agosto, poi giugno e settembre, ma i 2 mesi clou sono per noi luglio e agosto e poi nei 4 mesi più importanti. Quindi dobbiamo fare una strategia che, quando vi dico io ho un'idea di Sardegna, dobbiamo avere un'idea su come puntare e poi se arriva la gente, perché in quel periodo possiamo anche portarli, come abbiamo dimostrato anche con i grandi eventi sportivi a carattere internazionale, ma se poi abbiamo anche l'idea giustamente di proiettarci a portare il turismo congressuale, l'esperienziale, il turismo archeologico, stiamo facendo tante iniziative che portiamo avanti adesso, però tutta questa gente dove la fai dormire? Ecco, noi dobbiamo puntarci, dobbiamo però fare un ragionamento insieme alle associazioni di categoria per come distribuirle. Dobbiamo partire proprio da un'analisi di mercato, quanti posti letto abbiamo a disposizione, periodo per periodo, perché noi magari organizziamo senza sapere quanti posti letto già sono occupati. Ecco perché bisogna fare una sintesi anche con la realtà di chi gestisce con la Fede Alberghi, con gli albergatori, l'ex alberghiero, che c'è stato di grande aiuto, ma è impensabile, così la dico alla Gianni Chessa, che se tu organizzi un campionato del mondo, porti professionisti di un certo livello, li metti all'ostello della gioventù, quelli potrebbero andare bene per mia figlia, insomma, per un ragazzo che studia, uno studente, detto tra di noi, insomma, stiamo portando roba di livello. Un medico, se tu puoi fare un grande convegno scientifico di livello, non lo puoi mettere, con tutto il rispetto, uno ostello della gioventù. Ecco, dobbiamo fare un ragionamento. Io sono d'accordo, dobbiamo aprirci, investire, programmare, perché la Sardegna è un'isola veramente di destinazione veramente gradita per il clima, per le bellezze. Gli sforzi sono molti, quelli che stiamo facendo, gli investimenti che si stanno facendo, credo, in questi anni non sono mai fatti. Teniamo anche presente che abbiamo a breve tante di quelle risorse che veramente dobbiamo investirle in quello che è l'idea di Sardegna, quindi accessibilità, strade, collegamenti e quanto altro, insomma, perché poi voi siete bravi, dico gli operatori, a portare gente, anche a suggerire alla politica come farne arrivare di più, ma poi devi anche comunque ospitarli, ecco, questo è il concetto. Benissimo, ma mi pare, Antonio, una bella apertura anche per il futuro da questo punto di vista. È un'apertura importante, con Call to Action abbiamo imparato a guardare il futuro, le parole dell'assessore ci lasciano ben sperare per i prossimi anni che riguarderanno il futuro e vedere che c'è programmazione, che come ha detto l'assessore arriveranno tante risorse che potranno essere investite nel turismo, nei settori collaterali, io direi, Lucio, che ci consente oggi di lavorare molto bene su tutti gli interventi e anche di chiedere a tutti di essere molto pragmatici, come ha fatto l'assessore, date un contributo per essere operativi sul mercato, competere, che è un po' il tema che tratteremo successivamente. Ciascuno deve fare la propria parte, naturalmente, giustamente richiamava l'assessore il tema delle spalle, no? della stagionalità. È inutile che continuiamo a portare troppa gente a luglio e agosto, dobbiamo iniziare a lavorare sui mesi di spalla. Ci sono grandi spazi su quei mesi lì e anche gli eventi che lui sta spingendo, che sta programmando, anche quelli sportivi, sono proprio orientati a destagionalizzare, non sta facendo cose solo a luglio e agosto, quindi c'è proprio lo spirito di allargare questo ventaglio. Prego Gianni. Posso permettermi un passaggio, mi avete ricordato uno spunto. Il progetto dell'Isola dello Sport assolutamente ho vietato che gli eventi fossero luglio e agosto. Ne abbiamo fatto 3 ad aprile, ma perché le federazioni non puoi mettere in mezzo, lì erano date, la TP di Tenzi 250 l'abbiamo calcolato perché è saltato in altre nazioni, non è perché l'ho voluto portare io, me l'hanno proposto, io
l'ho bloccato subito, l'importanza della visibilità, è stato un colpo di fortuna 2 volte, grazie alla pandemia io ho colto questa opportunità ed erano tappe ben prestabilite, c'è un campionato del mondo, a volte non decide l'assessore, te lo impongono di quelle date, e allora, però nel bando e nei bandi io ho proibito luglio e agosto e ci è andata bene. Non ultimo, il penultimo evento, avete letto sulla stampa, il bodybuilding, che potrebbe non interessare a molti di noi, però 10 giorni fa ha riempito tutti gli hotel di Carbonia. Chi ci va a Carbonia ai primi di dicembre? Parliamoci chiari. Quindi l'evento sportivo, quelle presenze, c'erano 128 atleti da tutto il mondo, più tutti gli accompagnatori. E un paese come Carbonia l'ha riempito l'hotel. Questo l'hanno detto gli organi di stampa, non lo ha dichiarato l'assessore, sarebbe stato anche facile dichiararlo. È chiaro che distribuire, come ho fatto con gli eventi sportivi, in tutta la Sardegna. Noi con gli eventi abbiamo riempito paesi come Tartarias, Rio La Sardo, ho portato il campionato del mondo di motocross che non c'è mai stato, cioè molti comuni, Sant'Anna Resi, anche comuni sconosciuti e più conosciuti, sono stati riempiti e ricevo tutti i giorni ringraziamenti perché abbiamo allungato la stagione, l'abbiamo fatta più piena nei mesi di spalla. Ecco, questo fa ben sperare, ma come dico sempre, e chiudo qua per non essere ripetitivo, io dico non solo mare, oltre il mare, non solo sport, oltre lo sport, ci serve tante altre iniziative, ma ricordatevi che serve una strategia che voi su questo penso la pensiamo tutti assieme, Lucio Muso lo diceva, se facciamo l'errore che noi dobbiamo concentrarci tutto quei mesi dove è già saturo è impensabile. Venezia, io parlai con il sindaco e chiudo, il sindaco Cacciari mi pare, tanti anni fa, 2 anni fa, ero assessore al patrimonio allora, 2006-2007, mi disse io ho problemi di turismo, ce n'è anche troppo. Io gli risposi, li mandi da noi che ne abbiamo bisogno, ma ci siamo scambiati qualche idea e questo si poneva veramente da troppa gente, anche a volte concentrata, ma Venezia la conoscete, altre caratteristiche insomma. Quindi quello di ammassare, di riempire è un errore, noi dobbiamo distribuire se c'è una strategia organizzata tra tutte le parti dell'ospitalità, quindi quando parlo commercianti, albergatori, ristoratori, tutto, deve funzionare tutto, se no succede al contrario, vengono i turisti e trovano qualche problema di linea, Gianni, non ti sentiamo più, caduta di nuovo? Caduta di nuovo la linea? Bene, ma sta ricaricando, è proprio giù, è andato. però Lucio, Avanti, anche vediamo in tutto. queste ulteriori battute dell'assessore possiamo riscontrare degli elementi positivi, quindi io direi anche per tutti gli assist che ci ha dato fino adesso che abbiamo soltanto l'imbarazzo della scelta del lanciarci sui temi. Oggi tra l'altro parliamo di un mercato che è venuto a mancare nell'ultimo anno causa Covid e sul quale stiamo riponendo grandi aspettative, che è il mercato UK. È proprio su questo che sarebbe interessante, anche se riusciremo ad avere per motivi tecnici il supporto dell'assessore e fare Certo, qualche fagli battuta. Sì, la vera domanda è, oggi parliamo di UK, inglese. qual è l'obiettivo nel medio periodo e che cosa potremmo fare e che cosa l'assessore chiede agli operatori, perché in quel passaggio sulla destagionalizzazione, sul non concentrare l'offerta, c'è anche un grande invito agli operatori. Dire che c'è una concentrazione di disponibilità di posti letto in alcune stagioni è come dire che magari su altre trascuriamo un po' la nostra potenzialità. E allora chiedere agli operatori cosa hanno intenzione di fare per provare a stimolare questa destagionalizzazione nei fatti sarebbe interessante, potrebbe aiutarci a... Io coinvolgerei a questo punto il tuo prestigioso collega Patrizio Monfardini. E infatti oggi siamo ulteriormente contenti per questo, perché è la prima volta che nelle nostre sessioni Call to Action apriamo ad una visione complessiva della formazione universitaria nel turismo in Sardegna. Noi abbiamo 2 offerte, una che proviene dall'Università di Sassari e una che proviene dall'Università di Cagliari. Avere con noi Patrizio, che è un collega dell'Università di Cagliari, che segue anche i corsi sulla sede di Oristano, e dare la dimostrazione che tutti insieme lavoriamo per professionalizzare il turismo. Patrizio, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a tutti. Benvenuto e grazie di Grazie aver a accettato voi. il nostro invito.
Grazie a voi per avermi invitato, saluto tutti gli ospiti, l'assessore e tutti chi ci segue. Io vi porto il saluto, sono attualmente coordinatore di un corso di laurea triennale che ha tra i suoi indirizzi quello in economia e gestione dei servizi turistici, che ha sede ad Oristano. E diciamo l'Università di Cagliari ha sempre trattato, anche prima che io entrassi in questo ruolo che copro da pochi mesi in realtà, ha sempre trattato il turismo come un suo asset strategico. Tanto è vero che negli ultimi anni abbiamo anche costruito un percorso che succede che prosegue la laurea triennale. Abbiamo un corso di laurea magistrale con base a Cagliari in management e monitoraggio del turismo sostenibile. L'assessore diceva bisogna fare tutti la nostra parte. È chiaro che l'università non può esimersi da fare la sua, e la sua parte è quella di provare a dare competenze, provare a dare conoscenze, provare a mettere insieme un po' la teoria con la pratica, provare a formare ragazzi che possano dare un contributo, ragazzi e ragazze evidentemente, che possano dare un contributo al settore turistico regionale, aggiungendo un po' quello che noi insegniamo nelle nostre aule e mettendolo insieme un po' alle esperienze che noi pretendiamo che i nostri studenti facciano mediante tirocini, mediante attività a stretto contatto con le imprese, con le società di consulenza, con i grandi alberghi, con i tour operator e così via. Quindi l'Università di Cagliari, che oggi ho l'onere e l'onore di qualche modo di rappresentare, è assolutamente disponibile, assolutamente felice di poter collaborare nel momento in cui, ci sia la necessità di dare una mano a costruire quest'idea generale che ci diceva l'assessore, serve a dare una mano a programmare, serve a dare una mano a realizzare le cose che l'università ha nella sua missione, che appunto non è solo quella didattica ma è anche quella della ricerca. Per cui io vi ringrazio. Mi è stato chiesto anche di dire due parole sulla competitività delle imprese sarde, ma Patrizio, perché nel momento in cui l'assessore ha rilanciato alcuni temi e di fatto ha parlato anche di un gap di competitività che deve essere colmato in prospettiva, se tu potessi affrontare o introdurre il tema sarebbe interessante. Ma il tema andrebbe affrontato con un po' di calma, un po' di spazio e un po' di numeri. Noi, almeno personalmente, sono abituato a ragionare un po' in questo modo, però nel tempo a disposizione diciamo che la competitività si accresce senz'altro incrementando le competenze degli attori, di tutti gli attori. Fortunatamente siamo circondati di colleghi che sono bravi e capaci, siamo circondati di altre esperienze da cui possiamo imparare, abbiamo la possibilità di avere accesso a una miriade di informazioni, di dati, di numeri che ci fanno capire dove potremmo andare, che cosa potremmo fare. Non so, vedo un illustre collega, il dottore Jarc, con noi l'approccio che è stato adottato a Barcellona è un approccio che, per esempio, anche nelle nostre tesi di laurea viene spesso utilizzato come paragone per capire la Sardegna che cosa in qualcuno degli ambiti potrebbe fare. Quindi è ovvio che nessuno deve reinventare probabilmente la ruota, bisogna spingere verso l'acquisizione di competenze superiori. Secondo me bisogna spingere ad una collaborazione maggiore, quindi fare rete, non cercare. Io sono toscano, come forse avrete sentito, il campanilismo è una cosa che mi è propria, però non siamo nel momento in cui dobbiamo guardare il campanile, dobbiamo ragionare tutti insieme, perché la situazione non è particolarmente brillante per nessuno, e quindi se ci diamo una mano a vicenda poi credo che i benefici siano un po' per tutti. Bisogna essere creativi anche. Quindi destagionalizzare è senz'altro una linea strategica che secondo me incrementerebbe molto la competitività e l'attrattività dei nostri operatori. E poi bisogna coordinarsi, nel senso di dire che ovviamente la regione deve continuare a fungere da trade union, da pivot centrale per coordinare gli altri, ma anche gli enti locali, ma anche ANCI, ma anche le università, perché no? Dobbiamo continuare a fare rete, così come state
benissimo facendo oggi, bisogna continuare a farlo, ripeto, senza spingere su questa logica della competizione e dell'esclusione dell'altro, perché non ha nessuna secondo me nessun senso. Professore, e poi con tutti... posso interromperla perché arriva una domanda dai nostri social, dalla rete. Dicono, in termini di sviluppo delle start-up, come si pone la vostra facoltà, il vostro corso di studi? Guardate, avete qualche progetto specifico? Guardate, sulle start-up, sulla creazione di impresa, l'Università di Cagliari è leader nazionale sul progetto CREA, quindi ha un laboratorio e un centro interdipartimentale dove partecipano anche colleghi di ingegneria, vedo qui il collega Fancello, dove partecipano anche colleghi da altri dipartimenti, e questo progetto è un progetto che racchiude sostanzialmente tutte le iniziative che l'Università di Cagliari fa per lo sviluppo dell'imprenditorialità e la creazione di impresa. Forse qualcuno di voi ha sentito parlare del C-Lab, quindi del Contamination Lab, che è il progetto più noto dell'Università di Cagliari, e che è una palestra di creazione di impresa, naturalmente non solo nel settore turistico, in tutti i settori in cui si può creare impresa, che ha un'ottima evidenza anche a livello nazionale, perché iniziata a Cagliari è stata poi diffusa anche su altri atenei italiani. Molto bene. Antonio, anche credo qui ci sia un progetto analogo, no? Che si sta sviluppando. Intanto condivido questa idea di cooperazione. Anche la scorsa settimana, quando abbiamo avuto la visita del Ministro dell'Università e della Ricerca a Sassari, è stata rilanciata questa collaborazione tra gli atenei, per cui il nostro Ateneo e l'Ateneo di Cagliari lavorano in sinergia su tutti i temi del PNRR, e già questo va nella direzione appena indicata, che ci vede non concorrere, infatti il senso della competitività è rilanciare per diventare tutti insieme più bravi, e quindi da questa cooperazione sono sicuro che nasceranno tante prospettive, e lo facciamo anche con i nostri incubatori di impresa, perché Cagliari e Sassari storicamente lavorano sulla Startup insieme, così come su altri progetti che ci vedono essere player sulle diverse aree territoriali per disseminare e poi rilanciare questa logica di nuove imprese, quindi di startup. E allora su questi temi evidentemente possiamo ancora fare tanto, lo possiamo fare con un foco specifico sul turismo. Siamo a buon punto, il fatto che ci siano 2 corsi di laurea molto vitali, molto attivi in Sardegna, dedicati al turismo, e poi delle lauree magistrali, come ricordava il collega a Cagliari, così le abbiamo anche noi sulla sede di Olbia, dove investiamo prevalentemente sul tema turistico, allora significa che la base per fare bene c'è. Possiamo sempre migliorare, però evidentemente siamo in grado di dare un buon supporto agli operatori, e allora in questo senso impegnarci per creare nuovi prodotti, passando anche per il laboratorio, per i progetti, che siano il CREA piuttosto che gli incubatori, ci vede essere partner attivi. Qualche impresa sta già recependo questo, abbiamo visto diverse start-up che grazie al lavoro delle 2 università si sono affacciate sul mercato, molte anche nel settore turistico. Abbiamo visto anche nella scorsa puntata di Call to Action che alcune start-up danno grandi soddisfazioni. Ecco, magari avere un maggior numero di start-up e quindi contribuire in questo senso come università probabilmente in futuro significherà essere più performanti, e quindi, tornando a quel tema, anche più competitivi, non tanto verso le altre destinazioni, ma proprio in modo assoluto. Attrarre più turisti significa anche dargli un maggior livello di servizio e una visione nuova applicata al prodotto. Questa visione nuova può passare per le start-up e poi per tutti i nostri sforzi fatti come atenei. Quindi sì, Lucio, questa collaborazione c'è, evidentemente continuiamo in questo senso. Ci chiedono la linea dalla radio. Max e Maria Assunta. Ci siete? Ci siamo. Sì, perché sai che noi abbiamo dei momenti in cui vorremmo essere presenti con voi, ma io avevo detto prima, avrò una poesia da declamare prima della fine della trasmissione, non lo faccio adesso, lo farò nel finale, perché prima ci sono cose più importanti che deve dire invece Maria Assunta
giusto? Sì, abbiamo certamente imparato tantissime, abbiamo appreso tantissime cose in questi 3 webinar e abbiamo probabilmente bisogno di fare un refresh di questi 3 appuntamenti che sono trascorsi per capire che cosa abbiamo portato a casa, quali sono state le lezioni imparate, però sentiamo se Lucio è disponibile in questo momento oppure ritorniamo sull'argomento più avanti. No, approfittiamone per rinfrescare, perché stiamo per andare verso il modulo del mercato UK, quindi ricordiamo velocemente che è successo negli ultimi 3 appuntamenti. Allora, naturalmente abbiamo cominciato con il mercato tedesco, che è il primo mercato di riferimento della Sardegna, e i tedeschi anche nel 2021 hanno preferito le vacanze domestiche, hanno conservato però un 35% di vacanze tradizionali nel Mediterraneo, quindi non tutti sono rimasti in Germania. Diciamo che chi ha scelto di viaggiare certamente l'ha fatto come ricerca di fuga dal contesto locale. Le priorità sono cambiate, mentre negli anni scorsi abbiamo visto con i precedenti webinar il relax era certamente al primo posto come le loro motivazioni di viaggio, e adesso ovviamente c'è la sicurezza e hanno ridotto anche un po' l'esperienza. La necessità era quello di allontanarsi dalla massa e un avvicinamento a un concetto del turismo sostenibile che loro approcciavano anche prima, ma in questo momento è diventato ancora più importante nella loro ranking. Sono rimasti, noi siamo rimasti come Italia nel 2021 al 5° posto. Da quello che ci hanno detto i nostri i dati analizzati in quel webinar, saliremo forse nel 2022 al 3° posto, quindi conquisteremo qualche posizione in più. Il periodo ideale del Mediterraneo lo sappiamo benissimo, oltre ai periodi di spalla certamente è un periodo molto lungo, quindi sono interessanti come mercato turistico per la destagionalizzazione e come tipologia di vacanze abbiamo per il mercato tedesco un 7% che predilige le vacanze di lusso, quindi non è per noi è importante capire anche che tipologia di vacanza, di prodotto turistico offrire a questo mercato. Il 40% richiede una buona qualità con prezzi non eccessivamente alti, il 47% con un prezzo abbastanza medio e solo un 7% con un prezzo bassissimo, quindi per noi, per la Sardegna, teoricamente è un mercato che continua ad essere abbastanza appetibile e interessante. Per quanto riguarda invece gli spunti che Joseph, prendiamo lui come riferimento, ma naturalmente tutti gli altri relatori sono stati efficaci nei loro interventi, nei loro contributi, che lui considera questo mercato, lo considera rispetto alla sua esperienza il mercato più prevedibile come tendenze. Quindi l'innovazione però è il tipo di ricerca di una vacanza in un altro periodo della stagione, portano a cambiare pelle nella tipologia di mercato. Quindi il mercato tedesco sta un po' cambiando pelle, sta cambiando un pochino motivazioni e periodi. Nell'estate, per esempio, preferisce stare nel proprio paese e si allarga questa forbice. Nell'inverno invece destinazioni estere, quindi prevalentemente il mare. Ecco perché quindi questo mercato che è un po' aperto ad altri competitor del Mediterraneo diventa certamente un problema, no? Dobbiamo comunque affrontare questa criticità perché le campagne pubblicitarie devono essere più potenti, così come fanno altri competitors nel Mediterraneo, ed è certamente un mercato, quello tedesco, stabile ed è affidabile, per cui è un mercato ideale per la nostra isola. Vabbè, io la voglio sempre con me, Lucio. Io ti ringrazio di avermi fatto questo grandissimo piacere, questo onore di avere con me Maria Assunta Fodde. Se dovessi mai tornare alla radio in pianta stabile, la voglio come compagna del mio viaggio nuovo, una nuova avventura radiofonica. Va bene, passiamo al mercato francese, se sei d'accordo. Sonora? Come? Visto che stiamo drammatizzando, quale potrebbe essere la colonna sonora, visto che siamo in radio? Mercato UK, cosa ti viene in mente? Dai, è UK facile. o Beatles o Rolling Stone, lì è facile, lì si cade sempre bene, non ci sono problemi assolutamente. D'accordo, allora, ci ricolleghiamo fra un pochino con voi. Allora, direi di ringraziare Maria Assunta per la sintesi del primo mercato, poi vediamo il secondo mercato che sarà la Francia e poi chiuderemo con la Svizzera. Antonio,
direi che è il momento di passare invece all'analisi dei dati, quindi il Sì, modulo abbiamo che questo riguarda nostro te, professor appuntamento, Fancello. sì. A voi la parola. Con Gianfranco condividiamo ormai da anni questo appuntamento che è diventato non soltanto un appuntamento fisso, ma anche motivo di grande interesse. Lo vediamo, Gianfranco, dalle mail che ci arrivano nel corso delle settimane che ci separano dai diversi appuntamenti. E anche nelle scorse settimane abbiamo ricevuto qualche mail con richieste di curiosità. Tutti sono molto interessati dai dati degli aeroporti, dei porti. Come sempre con Gianfranco ci dividiamo il lavoro e quindi io mi concentrerò ancora sui porti per dimostrare che c'è vitalità, perché sugli aeroporti vediamo una vitalità costante, il mezzo di trasporto aereo è quello più gettonato, ma nell'ultimo periodo, un po' causa Covid, ma anche un po' causa in generale del cambio delle tendenze di consumo da parte dei turisti e dei viaggiatori in generale, la nave ha ripreso un certo vigore, quindi durante l'inverno non siamo più abituati a vedere navi solo cariche di mezzi di trasporto per le merci, ma vediamo anche con piacere che ci si muove per turismo sempre di più anche in nave e questo completa le opportunità che sono a disposizione della Sardegna. Ancora una volta una mail ricevuta proprio ieri mi chiedeva se potevamo condividere di nuovo quella visione ventennale, perché ci siamo abituati con Gianfranco anche a lavorare sulle serie storiche e allora vedere cosa è successo negli ultimi 20 anni. Bene, l'abbiamo aggiornata coi dati di novembre, perché ancora una volta ricordiamo a tutti, Gianfranco, che i dati sono disponibili, ci ha ricordato anche l'assessore, sfattiamo un mito, ci ha ricordato anche il collega di Cagliari in precedenza, i dati sono disponibili. Siamo noi che, operatori, studiosi, semplici interessati, dobbiamo avere quella sana voglia di andarli a guardare e magari crearci la nostra dashboard personale dove inseriamo i dati che ci interessano affinché possiamo monitorare il mercato, magari proprio il mercato di riferimento. E allora i dati che presentiamo adesso sono aggiornati al mese di novembre. La stessa autorità del sistema del mare della Sardegna ci ha regalato alcuni dati interessanti che ci fanno vedere questa bella vitalità e vedendo questa asse temporale, confrontando sempre il nostro dato attuale con quello del 2019, l'abbiamo capito negli scorsi appuntamenti, il nostro benchmark è sul 2019, il 2020 lo stiamo tralasciando, poi magari nelle prossime puntate, se il prossimo anno ci verrà dato modo di continuare con questa serie, Gianfranco, sarà interessante anche soffermarci sul dato 2020, perché anche il dato 2020 ci ha regalato alcune informazioni interessanti, perché i movimenti sono stati limitati, però gli spunti di riflessione sono diversi. E allora vediamo, grazie all'andamento del mese di novembre del 2021, che i dati rispetto ai porti della Sardegna sono migliorati ulteriormente rispetto al 2019. Avevamo già un segno meno, però abbiamo un recupero di qualche punto percentuale e questo è dimostrato anche dalla nostra serie storica che tende sempre più a sollevarsi. Abbiamo la coda di destra che ci riporta verso l'alto, ricordandoci che il delta 2021 sul 2020 è costantemente positivo, con numeri evidentemente interessanti ma non scontati per il mese di novembre e che poi anche sul 2019 ci regala questo recupero. Vedere che il totale dei porti perde rispetto al 2019 un 25,3%, considerando il buon anno che era il 2019, ci fa capire subito che i numeri sono in crescita e che quindi possiamo ritenerci soddisfatti. Evidentemente, come ci siamo sempre detti, questi numeri positivi ci devono servire, o questi numeri non totalmente negativi rispetto al 2019 ci devono servire come sprone, cioè per guardare avanti e per farlo con fiducia. Il dato è chiaro. Il turista vuole viaggiare anche in nave, le navi ci consentono di avere una buona mobilità sui principali porti della Sardegna, è un'occasione ulteriore per venirci a trovare magari con l'auto, evitando anche quello che per qualcuno è un disagio, perché viaggiare in aereo non è sempre una facilities per tutti, ma potrebbe risultare anche un disagio, e allora accontentiamo tutti, anche la nave è accontenta, e nel mese di novembre ci sono alcuni dati, per cui ci soffermiamo sulle particolarità, ed è proprio su questo che ci interrogava il nostro telespettatore di ieri, ci diceva: ma c'è qualche dato interessante di novembre? A novembre abbiamo collezionato, perché li abbiamo abituati in questo modo positivo ad analizzare il dato in profondità, qualche numero importante. Bene, abbiamo notato che su Porto Torres c'è stata una giornata di picco dove la stessa giornata del 2019 aveva registrato un certo andamento. Bene, nel 2021 segniamo un più 60 e 40%, che visto in valore assoluto è un numero importante, più 60 e 40%, però ci fa capire che non era scontato che il mese di novembre fosse un mese dinamico, in realtà lo è.
c'è un buon movimento. E allora cavalchiamo questo, perché la domanda che avremmo voluto fare all'assessore in finale era proprio questa. Nel mese di novembre diversi turisti, poi lo vedremo con Gianfranco sul comparto aereo, mostrano interesse, vogliono venire in Sardegna. Non è tutto movimento interno questo, perché sul movimento interno avremmo avuto dei numeri molto più limitati. Che cosa gli facciamo fare? Le persone vengono, ne potremmo attrarre molto di più e il modo migliore per attrarle è suggerire delle motivazioni di viaggio. Allora, è proprio questo. Oggi parleremo di UK, capire perché un turista inglese, al di là dei grandi flussi che si concentrano, come ci dirà meglio Joseph, in alcuni mesi, però è altrettanto vero che l'interesse può essere mostrato anche per altri periodi dell'anno. Capire su che cosa scommettiamo, come verrà fatta la campagna di comunicazione, cosa chiediamo agli operatori in termini di scommessa, ci aiuterà ad essere evidentemente più competitivi, come dicevamo prima, e più performanti. Poi vedere anche che sull'aeroporto di Olbia, ma questo poi lo accenno soltanto perché Gianfranco lo approfondirà, c'è un picco c'è un dato positivo del più 4,66% rispetto al 2019, significa anche qua che qualche segnale molto positivo lo vediamo. Vi voglio far vedere questa slide che poi sarà disponibile online quando lasceremo tutto il materiale di queste 4 giornate, per capire qual è proprio il livello di approfondimento che facciamo. La nostra dashboard alimentata ogni mese con i dati ufficiali ci regala un focus, lo facciamo a 360 gradi sul sistema dei trasporti, aeroporti e porti, e vedete ci confrontiamo con questo costante paragone 2019-2021 e esaltiamo proprio questi elementi. I passeggeri nel giorno meno trafficato, i passeggeri nel giorno più trafficato. Non è solo amore di statistica, continuiamo a ricordare questo, perché in quelle giornate, adesso non c'è il tempo, ma ci sarebbe il modo di approfondire che cosa è successo esattamente in quelle giornate, se ci sono state coincidenze, per esempio degli eventi. Prima l'assessore ci ricordava che ci sono stati alcuni eventi. Bene, abbiamo provato la nostra dashboard a concentrarci sulle ricorrenze, gli eventi, momenti particolari, magari qualche ponte particolarmente attraente, di appeal per i turisti. Ebbene, anche questo, e ripetiamo, ogni operatore potrebbe farlo in autonomia, ci regala una visione più concreta del mondo, del mercato, e quindi qualcosa su cui scommettere. Se andiamo a vedere quel dato di Porto Torres esploso nel dato comparato alla nostra dashboard, vediamo subito che i passeggeri totali del periodo nel 2021 sono cresciuti rispetto al 2019, e anche questo è importante. Non è un caso se citiamo Porto Torres, perché la mail veniva da un nostro telespettatore che afferisce a quell'area, ha un'attività economica in quell'area, e ci diceva: siamo un po' dimenticati, il porto di Porto Torres viene sempre identificato come un porto di passaggio marginale, residuale rispetto al grande cluster che riguarda la Gallura. Bene, in realtà i numeri ci dicono che non è proprio così, c'è una ripresa anche dei movimenti sul porto di Porto Torres, e allora vedere che c'è un più 13-12% è incoraggiante. Vedere quel dato di prima, i passeggeri nel giorno meno trafficato, comunque Porto Torres cresce anche nel giorno meno trafficato, per poi arrivare al giorno più trafficato con quel 60-40%. Quindi alimenta la nostra positività. Serie positiva, Porto Torres continua a essere molto competitivo. Il porto di Olbia ci fa vedere i dati negativi, lo faccio proprio per avere una visione a 360 gradi. Evidentemente sono i numeri assoluti quelli che fanno la differenza, dove un porto di Olbia più dinamico sui numeri assoluti, però vediamo che non riusciamo a bilanciare bene rispetto al 2019. Porto Torres in questo senso fa decisamente meglio. L'aeroporto di Alghero e l'approfondimento che farà Gianfranco, un focus sul mercato UK in Sardegna per poi rilanciare su Gianfranco per tutti i suoi approfondimenti. Abbiamo voluto studiare con i dati disponibili del SIRED alla data attuale, perché abbiamo il 2020, il 2021 ancora in un anno come questo è in elaborazione, ma contiamo che l'assessore ci metta a disposizione il dato il prima possibile. E allora vediamo cosa succedeva nel 2019, 18 e 17 rispetto al mercato UK, confrontandolo con i dati 2020. Evidentemente erano numeri molto molto interessanti. Il nostro SIRED, con il nostro osservatorio del turismo che elabora i dati del SIRED, ci fa vedere come nel 2020 abbiamo avuto presenze per oltre 65.000 turisti provenienti dal mercato UK, per arrivi per un totale di oltre 13.000 numeri. Se andiamo a vedere 2019, evidentemente avevamo dei numeri completamente diversi, parliamo di 121.000 arrivi e di 657.000 presenze, per poi andare, quello è stato l'anno migliore, abbiamo avuto dati leggermente inferiori nel 18 e nel 17. Le perdite evidentemente sono a doppia cifra rispetto al nostro anno 2020, un meno 87%, 88% e 88% 2019, 18, 17.
però tutti numeri che evidentemente sono giustificati dalle limitazioni. Vi voglio lasciare con un dato che è un'elaborazione fatta sul mercato UK in Sardegna partendo dai dati dell'ENAC. Perché? Perché abbiamo cercato di capire qual era realmente il peso del Regno Unito in generale rispetto ai dati dell'ENAC. Evidentemente vediamo che il Regno Unito ha un peso importante, si posiziona subito dopo la Germania. E non è soltanto un confermare quelle che sono le tendenze e le statistiche generali, ma è avere per tutti gli operatori con questa torta che, ripeto, avrete disponibile online, un dato molto chiaro. I nostri mercati esistono, abbiamo dei movimenti per tutti, posizionarci non necessariamente su Germania, UK, piuttosto che Svizzera o Francia è necessario per gli operatori. È evidentemente facilitato per i grandi numeri che ci raggiungono, ma ci sono anche tante altre destinazioni rispetto alle quali noi facciamo, esatto, di nicchia, outgoing, incoming. Evidentemente sono tutte interessanti, bisogna definire un prodotto innovativo e attrattivo. Gianfranco, a te. Grazie Antonio, un caro saluto a tutti, chi appunto ci vede sul canale 99, si ascolta su Radiolino o su YouTube, ci guarda su YouTube e su Facebook. Come dicevi Antonio, il nostro compito è quello di un po' di commentare i dati, guardando il fenomeno, analizzando i dati che sono pubblici. Noi appunto li abbiamo messi a disposizione, mettiamo a disposizione. Il consiglio è quello di vedere un po' i dati in sequenza, dal primo al quarto webinar, proprio per consentire a tutti di avere un quadro il più possibile ampio. Anch'io condivido lo schermo, come hai fatto poc'anzi tu, perché, come appunto giustamente detto, insieme a Daniel Marfitiello, che è il mio collaboratore, continuiamo a fare questa analisi sul tema intanto del trasporto aereo in Sardegna, e poi ci concentriamo in questo caso sul mercato UK. Per quanto riguarda i dati sul trasporto aereo, completiamo, questa è la slide che vedete in ogni webinar, dove la aggiorniamo di volta in volta con i dati del mese precedente. Quindi giustamente Antonio richiamava i dati di novembre. Passeggeri in Sardegna transitati nel 2021 globalmente a novembre, nel periodo gennaio-novembre, sono stati 5.396.000, con una differenza del meno 37,78% rispetto allo stesso periodo del 2019, che è l'anno di riferimento. Se andate a guardare la slide di ottobre, il periodo gennaio-ottobre 2021 rispetto allo stesso periodo 2019 era del 38,7%, quindi il mese di novembre, che di solito è un mese molto scarico, che di solito è un mese, come si può anche vedere da questa curva, e invece ci ha consentito rispetto al 2019 di guadagnare un punto percentuale. Quindi anche questo è un segnale di ottimismo interessante. Il secondo elemento che voglio sottolineare è, come potete vedere, le due curve, quella gialla e quella verde dà l'andamento dei passeggeri nel 2019, che era un anno appunto abbastanza normale. Quella gialla di quest'anno, vedete che le due curve sono parallele, cioè significa che praticamente le dinamiche dei comportamenti degli utenti hanno ripreso quest'anno da agosto a novembre ad essere quelle del periodo pre-Covid, con una quota rilevante, diciamo una piccola differenza tra novembre 2019 e novembre 2021. C'è stata una differenza complessiva di circa 70.000 passeggeri, quindi non eccessivamente rilevante. Se dividiamo tra passeggeri nazionali e internazionali, vediamo che invece la diminuzione nel periodo, sempre gennaio-novembre del 2021, è del meno 24% rispetto al 2019. Vedete la curva gialla, dove ricorderete nelle webinar precedenti abbiamo evidenziato come ad agosto si era registrato un valore superiore a quello del 2019 per quanto riguarda i passeggeri nazionali. Poi questo dato non è stato confermato nei mesi di settembre, ottobre e novembre, ma comunque con dati molto vicini. Guardate il dato di novembre, che è questo qua. Nel 2019 a novembre abbiamo avuto 338.000 passeggeri nazionali e questo mese 294.000. Però, quindi... mi scusi, posso un'osservazione, una domanda? Mi dica, Assessore. Adesso, così analizzando velocemente qui dallo schermo, però io giusto una riflessione. Tenete conto che tra il 2019 e il 2021, qual è la differenza che io vorrei mettere in evidenza? Che quando voi fate il calcolo di tutto questo periodo, diciamo di 11 mesi,
E tenga conto di una cosa, che il 2019 è un anno normale, il 2021, per quanto ne stiamo uscendo con 1000 sacrifici, perché ora non ne siamo usciti, siamo in pandemia dichiarata, le voglio precisare che se lei guarda, analizza il traffico passeggeri, c'è una differenza abissale tra i mesi, i primi mesi dell'anno, ancora non viaggiava nessuno anche nel 2021. Perché no, ma sono esattamente questi, sono questi noi già. pareggiamo, quindi il meno 24 del 2021 è un grande successo, io lo vedo in positivo, perché se lei guarda poi man mano che la pandemia ci ha lasciato un po' più liberi, abbiamo avuto un forte recupero di quasi di pareggiamento di presenze. Ha anticipato una mia considerazione, Assessore, ha anticipato esattamente una mia considerazione, perché poi in chiusura di questa slide volevo proprio far vedere come la differenza di queste due curve nel periodo da agosto a novembre in poi è molto vicina rispetto invece a quelle del periodo di marzo, aprile e maggio, dove invece è molto più ampia e molto più lontana. Quindi assolutamente, cioè, questo l'abbiamo sottolineato diverse volte e più volte. Differente invece è il caso dei passeggeri internazionali, dove naturalmente si sconta, e questo ne abbiamo già commentato più volte, quindi globalmente abbiamo un meno 60% rispetto nel periodo gennaio-novembre rispetto al periodo 2019, ma quindi come l'assessore ci sottolineava prima, possiamo notare come nei primi mesi ovviamente non avevamo nessun tipo di spostamento, basta guardare il periodo maggio, che è già un periodo abbastanza, diciamo, è una stagione già avviata in quel contesto isolano. A maggio nel 2019 avevamo 321.000 passeggeri provenienti al di fuori dell'isola, internazionali. Quest'anno ne abbiamo avuto solo 14.000, quindi è chiaro che queste percentuali sono mediate nel periodo dell'anno. Poi naturalmente l'anno prossimo vedremo quali saranno i contesti. Qui il dato di novembre, vedete che si avvicina, il dato di novembre del 2021 si avvicina al dato di novembre del 2010. Sul quadro, Antonio parlava prima di un periodo per guardare sul lungo periodo, e allora abbiamo analizzato i dati del totale passeggeri degli ultimi 20 anni, diciamo 21 anni, perché poi abbiamo messo anche le code, il 2000 e il 2021, e c'è una cosa evidente da questo. Questo è il dato che riguarda tutta la Sardegna. Come potete vedere, il dato è assolutamente in crescita dal 2000 al 2019, quindi la Sardegna stava crescendo in maniera rilevante, diciamo che ha quasi triplicato i propri flussi, il totale dei passeggeri dal 2001 al 2019. Col Covid nel 2020 abbiamo avuto un crollo. Il 2021 come si posiziona? Bene, il 2021 solo, diciamo, con quello che è successo ha già recuperato praticamente, scusate, siamo tornati in totale in Sardegna al periodo, diciamo, che in termini di flussi totali passeggeri è quello del 2006, tenendo conto che probabilmente con i dati di dicembre, perché questo riguarda solo gennaio e novembre, arriveremo a dati che possono avvicinarsi al periodo 2007. Quindi certamente un dato che poi è ascrivibile alla seconda parte dell'anno e che può essere visto come un elemento di ripresa. I tre aeroporti su questo periodo dei 3 anni si comportano in maniera abbastanza diversa, lo vedete anche dal grafico. Vedete il totale passeggeri di Alghero dal 2000 al 2021, l'andamento dei passeggeri è abbastanza altalenante, non è questo il momento per raccontare un po' e per analizzare qualche momento di difficoltà che in passato ha avuto l'aeroporto di Alghero, e lo si vede anche dai dati non in crescita come il dato generale. A oggi totale dei passeggeri del 2021 sono 836.000 nel periodo gennaio-novembre, che si attestano intorno al, diciamo, come anno di riferimento, anno quello del 2003, quindi leggermente meno rispetto alla media regionale. Stessa cosa su Cagliari. Cagliari ha avuto invece un andamento in crescita non costante come il valore della crescita del settore Sardegna in generale, ma comunque una crescita rilevante. Nel 2021, gennaio-novembre, abbiamo globalmente 2.530.000 passeggeri,
che superano già il dato del 2006 e vanno a guardare già il dato del 2007, quindi in linea con quello che è la media regionale. Infine Olbia invece, che è l'aeroporto da questo punto di vista più performante, e vedete anche la crescita in particolare che ha avuto nel periodo, nell'ultimo decennio, 2010-2019, a oggi il dato, in particolare, li abbiamo commentato nei webinar scorsi, del 2021 è pari a 2.029.000 passeggeri, che è superiore al dato del 2013 e si avvicinerà a fine anno al dato del 2014, quindi recuperando ed essendo ben sopra la media regionale. Per chiudere questo quadro sul riferimento regionale, voglio far vedere il dato della percentuale dei passeggeri internazionali. Questi webinar affrontano poi le tematiche dei mercati internazionali. Quindi qual è la percentuale di passeggeri internazionali che transitano sugli aeroporti? Anche qui i dati sono abbastanza interessanti. Il dato, la curva blu che vedete è il dato medio della Sardegna, dove noi globalmente siamo passati da un 26% del 2009 sino a un massimo del 33% del 2019, che naturalmente si è abbassato, ma che abbiamo recuperato subito rispetto al dato del 2009, praticamente quest'anno con un 25%. Il dato giallo è il dato dell'aeroporto di Olbia. Ecco, dall'aeroporto di Olbia sottolineo come nel 2019 praticamente la metà dei passeggeri provenivano da un contesto internazionale, perché abbiamo avuto un 51% e quest'anno hanno raggiunto il 33%, sempre dati, sono dimenticato di dire che tutti questi dati che stiamo vedendo sono fonte Asso Aeroporti. Diverso il caso invece di Alghero e Cagliari, dove il dato dei passeggeri di Alghero sino al 2014 era intorno al 30%, dal 2014 è leggermente sceso e si è attestato 27-26% nel 2019 per attestarsi quest'anno al 23%, mentre Cagliari, che ha avuto sempre una forte vocazione nazionale, il dato mediamente dei passeggeri internazionali era intorno al 19%, non ha mai superato il 20% se non dal 2018 in poi, per attestarsi al 24% nel 2019 e quest'anno nel 19%. Dettaglio degli UK. Quali sono? Intanto partiamo da un dato, ovvero sia qual è il totale dei passeggeri arrivati in Sardegna, sono transitati per gli aeroporti sardi provenienti da UK. Questi sono il totale dei passeggeri movimentati. I dati provengono dagli USA Civil Aviation, che fornisce un database molto molto dettagliato. Vedete che 2018-2019 praticamente i dati sono abbastanza simili, circa 500.000 di passeggeri che globalmente sono arrivati in Sardegna. Nel 2020 c'è stata la crisi, sorprendentemente devo dire il 2021, ma il contesto abbiamo visto, il dato è ancora più basso, cioè il 33%. Dove? Perché? Perché è mancata tutta la prima parte dell'anno, come potete vedere, vedete la curva arancione è quella del 2021, vedete che tutta la parte primaverile, che negli anni precedenti, 2018-2019, era molto elevata, nel 2020 e soprattutto nel 2021 è totalmente mancata. Per capire qual è il comportamento e la dinamica dei passeggeri UK, vedete come la parte primaverile rispetto alla parte autunnale è molto più carica, cioè significa che c'è una maggior attrattività verso la Sardegna. Quali sono gli aeroporti? Abbiamo preso il dato 2019 come riferimento, il 44% dei transiti avviene sull'aeroporto di Olbia, nel 2019 abbiamo avuto 239.000 passeggeri, 37% aeroporto di Elmas e 19% aeroporto di Alghero. Da dove provenivano? Provenivano praticamente per oltre l'80% dal contesto aeroportuale londinese, cioè l'aeroporto di Stansted e Gatwick, che insieme sommano il 66%, 9% Heathrow e 10% Luton. Solo Manchester col 12% in qualche modo si affaccia, poi abbiamo Birmingham e Bristol. Comunque oltre l'80% vedete il sistema aeroportuale di Londra. Suddiviso in che modo? Qui vedete i dati assoluti della Sardegna, vediamo Alghero soprattutto su Luton e Stansted, che la fanno da padrona rispetto agli altri
altri due aeroporti. Invece Cagliari Stansted in maniera rilevante e meno su Gatwick, con una quota interessante su Manchester. E invece Olbia, Gatwick e Heathrow maggiori, in particolare l'aeroporto di Gatwick, con ben oltre la metà del totale dei passeggeri trasportati, ma anche collegamenti verso Bristol e verso Manchester. Vediamo la ripartizione mensile, vado a chiudere, sempre per il 2019 Olbia naturalmente che rappresenta quasi il 44% del totale dei passeggeri. Vedete che anche qui è conferma quel dato primaverile, in particolare per i mesi di maggio e giugno, rilevante, e poi invece da settembre-ottobre il numero di passeggeri decrementa abbastanza velocemente. Più piatte sono invece le curve mensili che riguardano l'aeroporto di Alghero e l'aeroporto di Cagliari. Come è andata dal punto di vista delle frequenze? 19 e come è andato quest'anno. Vedete che nel 2019 Olbia era collegata appunto con Bristol, Gatwick, Heathrow, Luton e Manchester. Quest'anno ha avuto invece un collegamento nel periodo agosto-ottobre, luglio-agosto e luglio e settembre con Bristol, Manchester, quindi anche le quote sono abbastanza ridotte, quindi quel dato rilevato dei 33.000 passeggeri è dovuto a questo, è dovuto al fatto che Cagliari per esempio ha avuto solo 3 collegamenti rispetto ai 4 del 2019, ma soprattutto Alghero nel 2019 aveva Birmingham come charter, Gatwick come charter, Luton come linea, Manchester come charter, Londra Stansted come linea. Quest'anno ha avuto solo un Ryanair Stansted come linea nel periodo giugno-ottobre. Bene, questo è un quadro abbastanza generale, i dati naturalmente sono tutti a disposizione e naturalmente siamo a disposizione per ogni tipo di commento e ogni tipo di valutazione in merito. Grazie mille. Molto bene Gianfranco, grazie, siete stati come sempre molto puntuali, credo che stiamo dando, e questo ce lo stanno riconoscendo tutti i nostri operatori, quelli che guardano sia in diretta ma devo dire anche molti in differita, su YouTube in particolare, dove abbiamo fatto dei numeri molto interessanti di visualizzazioni, e quindi gli operatori sono molto felici di vedere questi dati. Devo dire, alcune cose sono molto interessanti anche per noi. Questa analisi sugli aeroporti londinesi credo che possa servire anche a noi, diciamo, aeroportuali. Vedo Max che chiede la linea. Max? No, ma io mi domando, ma come fai a vedermi tu? Vedo Max, tu vedi tutti. Vedo Max, vedo Maria Assunta, ma tu da lì riesci a vedere tutto, riesci a tenere tutto sotto controllo. Allora, la regia mi ha dato un monitor speciale, per cui io controllo tutto quello che tu fai, quindi sta molto attento. È una minaccia, Lucio, è una grande minaccia questa. Sì. No, io ero non sapevo se... ogni tanto voi a microfoni spenti, fortunatamente per voi, per chi ci ascolta, radio, TV, eccetera, non sentono come litighiamo io e Maria Assunta, perché facciamo di quelle litigate, ma ragazzi. Ma non è vero, perché vi controllo, solo per quello, perché sapete che vi sto guardando, quindi non litigate, chiaro? Sì, Mi distrai, Lucio, mi distrai. No, meno male che c'è, perche mi aggiorna su tutto. No, volevo chiedervi una Dimmi. cosa. Abbiamo riversato sugli radioascoltatori in particolare un'enormità di dati, di numeri, e speriamo di non averli annoiati troppo. Siamo intervenuti. Siete intervenuti per dare Sì, qualche interpretazione, sì. Perfetto, molto bene. Io quando succede questa cosa intervengo, racconto barzellette, tengo botta in questo senso. Allora capito? preparatevi per il prossimo collegamento in cui ci parlerete del mercato Francia. Nel Va frattempo bene. vedo il nostro guru, il nostro supereroe del turismo, come dobbiamo chiamarti? Adesso è anche infortunato, fai vedere il braccio, professore. Non ti sentiamo però, non ti sentiamo. Ah, hai tolto il tutore. Per l'occasione. Ho tolto il tutore per l'occasione, così non sembro, così non faccio la concorrenza al nostro buon Robert. Allora, raccontaci qualcosa di interessante sul mercato UK, so che lo farai. Ci proverò. Bene, andiamo allora a condividere qualche informazione. Vediamo se parte. Mi sa di no.
ancora qualche istante, perché ti sei emozionato. Io ti ho dato il supereroe della Marvel e quindi lì non hai fatto in tempo a toglierti la tuta da cosa? Uomo ragno, che cosa potresti essere? Non lo so, lascia perdere. Capitan America. Giusto. Riuscite a vedere la No, slide? ancora mi dicono quasi sta arrivando, sta caricando. Ancora non la vedo, regia, però c'è, mi dicono che c'è. Allora vai pure, Joseph, andiamo sulla Bene. fiducia. Allora, iniziamo a ragionare sul mercato britannico. E prima l'assessore ha detto una cosa estremamente importante: il bisogno per la Sardegna qualcuno lo chiama destagionalizzazione, io lo chiamo in qualche maniera allungamento dell'attività turistica. Vorrei dirvi che se c'è un mercato in Europa che può essere un mercato importante anche per la Sardegna, è sicuramente il mercato britannico. Perché? Perché è il mercato che tradizionalmente fa più vacanze, cioè fa più volte vacanze, e per i britannici, lasciando stare i 3 mesi invernali, cioè dicembre, gennaio, febbraio, che vanno normalmente a sciare, loro iniziano a muoversi per fare delle vacanze all'estero, loro lo chiamano overseas, fuori l'isola, a partire dal mese di marzo e vanno avanti fino a novembre. Allora, il mercato britannico è un mercato che noi operatori di turismo dobbiamo sempre avere sotto occhio. Perché? Perché dove nasce tutta l'innovazione turistica. Il mercato britannico è quello che ha inventato il pacchetto turistico, ha inventato il charter, dopo ha inventato l'all inclusive, ha anche inventato il bed and breakfast, ma dopo sono passati alla situazione del mondo del low cost, che conosciamo bene, ma anche il prodotto, diciamo, a misura, il tailor made, e negli ultimi 10 anni avevano inventato il prodotto premium, cioè quello l'upscale. Ma non soltanto questo, sono quelli che hanno, diciamo, quando si parla, alcuni parlano della fine del turismo di massa, i tour operator, eccetera, loro hanno reagito e hanno inventato i bed bang, cioè i soggetti che sono quelli che i grossisti che comprano le camere per dopo i tour operator possano fare questo. Sono quelli che hanno inventato anche la vendita diretta, vi sto parlando di Direct Holidays, aperto un tour operator che vendeva direttamente al pubblico, non c'era internet, si faceva via telefonica, l'ha fatto quello che è stato uno dei miei maestri, e hanno inventato l'Adults Only. Ma tutto questo che vi sto raccontando perché è importante? Perché ne abbiamo una di innovazione recente e importante, l'staycation. Retenete questo concetto perché questo sta cominciando a cambiare in qualche maniera il comportamento del mercato. Noi dobbiamo valutare che il mercato inglese è quello che inventa e normalmente tutti i mercati vanno dietro con l'outgoing a, diciamo, adottare le innovazioni inglesi. Il secondo mercato che va dietro normalmente è il mercato tedesco, ma normalmente i tedeschi vanno, diciamo, a ruota fra 2-3 anni dopo che gli inglesi sono andati avanti. Andiamo però a vedere come è questo mercato, come ha funzionato. Noi vedremo che il mercato tedesco ha avuto nel 2019 fondamentalmente un movimento di vacanza importantissimo, quasi più importante che il mercato tedesco, dove noi vediamo che hanno fatto internamente più di 122 milioni di viaggi, e con una spesa importantissima come vedete qua, ma se andiamo a vedere il mercato diciamo di leisure all'estero siamo a 93 milioni. Vedete che la differenza fra vacanza locale o domestica e la vacanza in qualche maniera all'estero non è così palese come per esempio nel mercato britannico o anche in altri nel mercato francese, scusate, perché nel 2019 hanno fatto fino a 93 milioni di viaggi all'estero, e anche nel 2020 ovviamente con la pandemia si è ridotto notevolmente, ma osservate che quel mercato si è generato quasi 24 milioni di viaggi all'estero. È un mercato che sempre ha avuto una crescita, già partendo dal 2009, come vedete, è andato sempre in crescita. È un mercato in qualche maniera che è inarrestabile per quanto riguarda la crescita, ma soprattutto c'è un elemento molto importante, c'è la passione per parte loro per viaggiare, per fare delle vacanze. Sono una isola, sappiamo anche che hanno normalmente non un tempo eccelso, pertanto come vedete osservate che il numero di volte
di vacanze medie che fanno i britannici, le famiglie britanniche, è superiore a 3, cioè fanno più di 3 volte vacanze nell'arco dell'anno, con un elemento importante perché almeno 2 vacanze nell'arco dell'anno è più del 40% della popolazione, fino a 3 vacanze, come osservate, quasi il 25%. E quanti giorni, in qualche maniera, qual è la radiografia? Il fatto che non sono precisamente vacanze brevi, perché il 28, il 30% fa da 3 a 5 giorni, la cosiddetta vacanza breve, ma più del 66% nell'arco di almeno 2 di quelle 3 vacanze che abbiamo visto che vanno, a volte che vanno a fare vacanze, è più di una settimana. Questo ci porta a ragionare cosa interessa, qual è il prodotto che loro vanno. Beh, non dobbiamo ragionare pensando che il più importante in questo caso è la vacanza balneare, perché è soltanto il 40%. Il 48% il city break, cioè la vacanza breve normalmente in città. Interessa anche molto, osservate il 21%, la vacanza diciamo di tipo, chiamiamolo rurale, ma un 15% sicuramente è importante quello di andare affittando macchine eccetera alla scoperta dei territori o delle proprie destinazioni. Pertanto è un mercato che come vedete, se io ragiono sul fatto che le vacanze o la periodicità delle vacanze, come vediamo, va oltre i 9 mesi, in realtà possono fare diverse tipologie di vacanza o di prodotto turistico. E la novità per il 2021 è il fenomeno staycation che, come osservate, ha avuto una crescita rispetto anche al 2020 del 44%. E noi dobbiamo considerare che questo sarà uno dei grandi nemici che le destinazioni turistiche e la Sardegna avrà sicuramente. Perché? Perché si sta consolidando questo. Perché, come avete visto, il fatto che l'incremento sta andando a oltre il 100% e questo sicuramente man mano andremo avanti, si ridurrà un po', però significa in qualche maniera che durante i mesi fondamentalmente estivi molti inglesi rimarranno in casa. Sta apparendo questo fenomeno che era già presente prima del Covid, ma che con il Covid è cresciuto. E che cosa ha interessato nell'arco del 2021 ai turisti britannici allora di scegliere la sua destinazione? Beh, fondamentalmente, come vedete, il 39, il 40% quasi la pulizia e la facilità. Però soprattutto anche il fatto che è molto importante per la paura che avevano, perché qui c'è anche una cosa molto importante che andrebbe a raccontare, a giustificare i dati che ci dava prima Fancello sulla caduta. Guardate, il governo britannico ha capito questo del turismo e incentivato le staycation e loro hanno introdotto un sistema diciamo di semaforo per i paesi dove si poteva o non si poteva andare. C'erano paesi dove i britannici che andavano al rientro oltre a fare il tampone dovevano fare obbligatoriamente quarantena e questo sistema è andato avanti, ha messo le principali destinazioni turistiche più amate dai britannici in zona rossa o in qualche caso, nel caso dell'Italia, in zona ambar fino quasi a metà del mese di luglio e questo è andato a incidere molto fortemente sulle decisioni delle vacanze per quanto riguarda all'estero e questo ha significato che la possibilità diciamo la paura al trovarsi con un cambio di colore di questo semaforo incideva, motivo per il quale il 37% dei turisti britannici questo anno consideravano la possibilità della cancellazione gratuita, oltre al 29-30% alla flessibilità per quanto riguarda al booking. Ma dove andavano? Non dove sono andate, dove andavano normalmente il mercato britannico. La prima destinazione è la Spagna, fondamentalmente con 4 prodotti turistici, la parte balneare, il turismo urbano, ovviamente il turismo del golf e anche il turismo rurale. L'altra destinazione importante è la Francia, ma l'Italia, prevalentemente il prodotto che a loro interessa in maggioranza è tutto quello che è il culturale / città d'arte, ma anche in particolare quello che è lo sci, il turismo di montagna. Un po' diverso il mercato francese, dove evidentemente quello che è il prodotto o il tipo di vacanza che i britannici fanno sempre è stato l'enogastronomia, il touring, cioè l'andare alla scoperta del territorio, hanno una certa predilezione, ovviamente per vicinanza e per facilità di collegamenti con il tunnel piuttosto che con i ferri, con la zona della Bretagna e Normandia, ovviamente lo sci e il turismo urbano. Mercato per il balneare importante tutto quello che è la Grecia,
principalmente destinazioni Creta, Corfù, eccetera, e ovviamente l'ambito culturale, ma sicuramente negli ultimi anni è cresciuto molto, non quest'anno, però sì nel 2020, Portogallo, in particolare tutto quello che è come balneare l'Algarve e anche ovviamente il prodotto golf. Però c'è due destinazioni un po' particolari, che sono un po' competitor della Sardegna, cioè Cipro e Malta. Sono competitor fondamentalmente perché sono destinazione per quello che chiamano i britannici il winter summer, cioè la vacanza balneare di inverno, in realtà è di primavera e autunno, dove loro vanno normalmente a Cipro, ma anche, come dicevo, a Malta. Questo è importante perché il comportamento, come vedete, è un mercato di alta intensità, fanno 3-4 vacanze nell'arco dell'anno, ma cosa succede? Che man mano, come osservate, si sta riducendo in qualche maniera il numero medio della permanenza di questo delle sue vacanze, però curiosamente sempre spende di più per le vacanze, e questo ci porta però a un elemento che è molto importante. Prima Maria Assunta parlava del mercato tedesco con una frase che io ho detto, che è un mercato prevedibile. Beh, il mercato britannico è un mercato relativamente imprevedibile, ma molto abitudinario, e questo è importante quando si ragiona su quello che parlava prima l'assessore sulla programmazione, perché come osservate fondamentalmente il mercato di sempre, la prima grande destinazione per loro è la Spagna, seguita dalla Francia, l'Italia è in terzo posto. Cambia un pochettino, diciamo, altre destinazioni, però normalmente se la giocano sempre più o meno le stessi, ma come vedete con numeri consistenti, andiamo dai 10, 11, 12 milioni di turisti britannici che ci vanno ogni anno. Però che cosa succede? Questo che vedete qua, il fenomeno staycation che nel 2020 ha avuto diciamo la sua grande impennata. Qui abbiamo dei dati soltanto fino al mese di giugno, ma come osservate c'era una crescita che posso dirvi per i dati recenti che mi hanno arrivato questa mattina, che ha superato anche il volume di quello che era stato nel 2020. E questa è la ultima innovazione. Quella immagine che vedete qua è la spiaggia di Blackpool. Non ha niente a che vedere con la nostra isola, con le nostre spiagge, ma loro l'hanno riscoperta e come vedete stanno andando su questo, diciamo, sul prodotto in qualche maniera balneare un po' alla inglese. E tutto questo perché? Il perché di questo staycation? Beh, perché il governo, le destinazioni regionali e anche locali hanno capito la potenza di ritenere i turisti, di far girare i turisti britannici, e hanno fatto un'azione molto forte di comunicazione e di promozione con una campagna nazionale che è questo che vedete, questa qua, Skate the Everyday, dove hanno premesso fortemente. Questo ha aiutato da una strategia politica un po' furbetta, però diciamo che nell'amore e nella guerra o per portare i turisti vale tutto, hanno utilizzato quello che vi dicevo delle restrizioni con il semaforo per far sì che diciamo i turisti decidessero sempre di rimanere britannici in proprie destinazioni. Come è andato il 2021? Beh, come vedete qua il volume di gente che è andato in vacanza è stato leggermente superiore per quanto riguarda complessivamente a quello del 2020, ma osservate anche che c'è stata già una certa crescita, seppur un po' meno diciamo forte che nel 2020, rispetto a una crescita del 2% a settembre degli inglesi che sono andati a fare vacanza all'estero. Qual è stato il comportamento? Beh, fondamentalmente lo vedete qua, il 22% degli inglesi che sono andati in vacanza sono partiti per andare a fare delle vacanze all'estero, più del 50% sono rimasti nel suo proprio paese. Quello che è anche importante qua è che hanno avuto una tendenza a andare all'estero per fare delle vacanze in qualche maniera un po' lunghe, cioè il 26% più di 7 giorni e il 18%, quasi il 20% fra cosa e l'altra, da 8 a 13 giorni. Pertanto più del 50% dei turisti che sono andati all'estero sono rimasti quasi 2 settimane in vacanza. Quello che dove sono andati fondamentalmente, prevalentemente il 55% sono andati a farsi su vacanza nelle diverse destinazioni dell'Europa, prevalentemente del Mediterraneo.
E quale vacanza hanno fatto questo anno? Nel 35% hanno fatto vacanza balneare, ma il 22% ha fatto la vacanza, diciamo, city break, e come vedete un 9% ha fatto una vacanza, diciamo, di tipo rurale o fondamentalmente di tipo tourism. Quello che è interessante da capire è che c'è stato un rebound, un ritorno, in qualche maniera, un incremento della tendenza della vacanza all inclusive. E questo è importante anche per gli operatori della Sardegna, capire che questa è una tipologia di prodotto che questo mercato richiede sempre di più. E quali sono i fattori a partire dai quali hanno scelto le destinazioni e anche la tipologia di alberghi? Beh, come diciamo, fondamentalmente il 47%, il fatto di poter cancellare la vacanza. È stato molto importante anche la condizione del livello, diciamo, se era rosso, giallo, ambar o anche verde nella destinazione, ma soprattutto anche il fatto che questo andasse a incidere diciamo, nelle restrizioni al rientro, dovevano fare o non dovevano fare delle quarantene o altro tipo. Come hanno fatto vacanza? Questo è interessante, il 61% hanno viaggiato in coppia, però il 53%, perché questo è un mercato prevalentemente familiare, è uno di quelli diciamo mercati dove ancora fanno dei figli, e pertanto la tipologia del prodotto dobbiamo in qualche maniera considerarlo che si tratta di vacanza familiare. È ritornato il pacchetto tramite tour operator, questo è un aspetto importante, ma è nato soprattutto un incremento molto forte di tutto quello che è l'ambito della sostenibilità. Come dicevo, è un mercato imprevedibile, però in qualche maniera è anche, come dire, comprensibile. Dobbiamo tener conto quali sono le tendenze per il 2022. 2022 la tendenza che già oggi il mercato britannico è già aperto. Le prenotazioni per il 2022 sono già aperte, si sta già prenotando la vacanza per il 2022 perché loro prenotano normalmente con da 6 a 8 mesi di anticipo per motivazioni di tipo economico e di programmazione che hanno le famiglie inglesi, britanniche prevalentemente. E per questo è anche importante la questione della flessibilità nelle policy di cancellazione, eccetera, eccetera. Ma l'aspetto importante è che il 53% dei britannici dice già oggi che gli interessa, che vuole essere attento a tutto quello che è la sostenibilità. Pertanto la domanda per andare all'oversea, cioè fuori dell'Inghilterra, delle isole britanniche, per andare a fare delle vacanze, come vedete l'aspetto importante cresce, cioè c'è già oggi una domanda relativamente consistente, perché il 21% già oggi decide per il 2022 di andare in vacanza. Un 17% è abbastanza sicuro che ci andrà, e questo vorrà dire sicuramente che hanno già in mente spendere di più rispetto a quello che hanno speso per la sua vacanza nel 2021. Prossimo anno, in questo momento, diciamo, le principali booking dei tour operator e delle agenzie di viaggio britanniche danno fondamentalmente 2 destinazioni in testa: le isole spagnole, in particolare Mallorca e anche le Canarie, che è una new entry nel mercato britannico, in particolare per l'estate, ma soprattutto anche l'isola di Creta. E questo noi dobbiamo considerare che diciamo in qualche maniera dobbiamo rientrare anche in questo momento come Sardegna per dire esistiamo, ci siamo una vera valida opzione, non abbiamo niente da in qualche maniera mettere in discussione come destinazione rispetto a Roth, Malta, anche alcune destinazioni delle proprie isole di Mallorca, Creta o anche ovviamente Antalya in Turchia. Mi sono limitato in questo caso ad analizzare, diciamo, perché i competitor qua mercato ne sono tanti, 2 in particolare. Uno è la Spagna, sulla quale sapete che facciamo sempre un focus molto specifico. Come è andato il 2021 fino a ottobre per il mercato spagnolo? Beh, loro hanno avuto più o meno 3,4 milioni di turisti. In realtà, diciamo, specificamente i turisti hanno superato i 3 milioni. 3 milioni che sono arrivati prevalentemente tramite l'aereo, totale quasi più di 3 milioni, dove hanno, e questo è interessante, 1,5 milioni ha fatto una vacanza di almeno una settimana, e più di 800.000 più di una settimana fino a 2 settimane.
Qual è stato prevalentemente le loro destinazioni? Beh, 500.000 dei britannici sono andati alle isole Baleari, ma le Canarie ha avuto un'enorme crescita in questo caso concreto e ne ha raggiunto più di 400.000. C'è una grande concentrazione su 2 di queste destinazioni. Si focalizziamo un po' questo, vediamo che prevalentemente è una tipologia di turismo che nel caso concreto di Spagna nel 2021 ha andato prevalentemente a alloggiare, utilizzare alberghi, cioè tutte strutture ricettivi, seppur per diversi motivi c'è stato molto utilizzo di case proprie. Ci sono tanti britannici che hanno casa nella Costa Bianca piuttosto che Mallorca, eccetera, e pertanto questo è un elemento importante. Analizzando le 2 tipologie, cioè il turista organizzato, quello che va tramite tour operator, osserviamo che il numero che ha avuto la Spagna in quest'anno supera il 1 milione, però è abbastanza in qualche maniera diviso, perché soltanto 276.000 sono arrivati a Mallorca, ma 261.000 sono andati in qualche maniera alle Canarie. Questo grazie alle strategie, misure di promozione, ma soprattutto politiche che ha applicato il governo regionale delle Canarie. Qual è l'altro competitor sul quale dobbiamo tener conto? La Spagna, ma sul turismo individuale, perché l'elevato numero di collegamenti, specialmente il low cost, EasyJet, Ryanair, Jet2, eccetera, eccetera, fa sì che ci sia stato un traffico importante di 2 milioni, più di 2 milioni di turisti che hanno scelto diverse destinazioni della Spagna nel 2021. E il secondo competitor sul quale non dobbiamo perdere l'attenzione è il proprio Regno Unito, la propria destinazione locale, che come vedete ha cresciuto nel 2021 del 53%, più di ciò che ha cresciuto è l'andare sulle vacanze in Europa, prevalente come abbiamo visto in Spagna e anche in Francia. Stiamo parlando prevalentemente di quello che è i dati di questa stagione, cioè l'incremento di gente che ha deciso di rimanere in patria andando a destinazioni locali o domestiche, come vedete, è molto consistente. Che tipo di vacanza hanno fatto? Beh, curiosamente, a noi ci sembra strano, ma il 22% dei britannici che hanno fatto vacanze in Inghilterra hanno fatto vacanza balneare. A noi ci lascia perplessi, ma è così. Un 50% ha fatto una vacanza di tipo esperienziale rurale, eccetera, eccetera, utilizzando diverse tipologie di proposte anche di ricettività. Quali sono gli elementi che hanno utilizzato? Su questo dobbiamo utilizzarli anche per capire come dobbiamo andare a presentarci nel 2022 al mercato britannico. Fondamentalmente il britannico è un mercato che cerca molto il valore, il best value. Non lo confondiamo, come sempre dico, con il prezzo. Il concetto del valore è l'aspettativa che ho, quello che pago deve corrispondere a quello che mi stai in qualche maniera chiedendo. Come vedete hanno speso, probabilmente spenderanno delle quantità importanti per fare la vacanza nel mercato locale, destinazione locale, come avete visto qua, hanno superato le 1.200 sterline, un pochettino più di 1.400 euro più o meno. I quali sono gli elementi fondamentali di scelta per chi ha fatto staycation? Scusate. Come vedete, la free cancellation, cioè la possibilità di cancellare se c'erano dei problemi in modo di poter, non perdere di soldi, che è un aspetto estremamente importante per loro. Pertanto, per finire, quali sono le raccomandazioni per la Sardegna nel 2021 ragionando verso il 2022? Sicuramente è un mercato che può crescere per la Sardegna, è un mercato che può crescere per i mesi classici canonici, come diceva l'assessore, ma soprattutto un mercato che può crescere nei cosiddetti mesi di Espala per il turismo outdoor, che ne fanno tanto, rurale, gastronomico, eccetera, eccetera, perché è un mercato destagionalizzante, è il primo mercato destagionalizzante di Europa, più che il tedesco.
e soprattutto è un mercato da tenere sempre osservato e da controllare, dove si deve essere sempre presente. È un mercato dove non possiamo limitarci a fare azioni sporadiche, partecipare alla World Travel Market, perché è un mercato, come vi dicevo, che ragiona e prenota con un tempo di anticipo che va dai 6 agli 8 mesi in anticipo, pertanto dire che dobbiamo avere una presenza ovviamente più o meno intensa in quasi tutti i periodi di l'anno, perché allo stesso tempo è un mercato che, come abbiamo detto, marca le tendenze e soprattutto innova costantemente, e gli altri mercati li vanno dietro. Pertanto, se l'innovazione è oggi le staycation e le staycation rimarrà come stiamo vedendo, dobbiamo essere attenti, e questo per noi però, per la Sardegna, può essere molto interessante, perché ci potrebbe aiutare. La logica è che rimarranno a fare le staycation durante i canonici mesi di luglio e agosto da loro, nelle loro spiagge, mentre che negli altri mesi andranno alla scoperta del territorio, e lì sicuramente la Sardegna ha delle carte da giocare, ma sicuramente dobbiamo cominciare a giocare in quel tavolo. Grazie per la vostra attenzione e per avermi seguito in queste puntate. Grazie a te, Joseph. Abbiamo una domanda per te, ma te la facciamo fra un pochino. La mettiamo in coda. È una domanda sul pricing. Diamo subito la linea a Maria Assunta, che ci racconta una piccola sintesi della Francia. Sì, siamo velocissimi. Allora, ricordiamo che nell'appuntamento con il mercato francese abbiamo scoperto che il new normal del post-pandemico del viaggiatore francese sono la pulizia, naturalmente, il distanziamento sociale e le misure sanitarie, quindi effetto ovviamente del Covid. È un turista che reagisce rapidamente agli annunci delle vacanze. Questo significa che è molto importante partire in anticipo, ce lo sottolineava anche nella sua presentazione durante il webinar Joseph, cioè cominciare in anticipo sul battage, quindi sulle campagne pubblicitarie per la destinazione, naturalmente in Francia, ed è un viaggiatore che mantiene la fidelizzazione con un altissimo tasso, cioè dell'85%. Il francese è un turista che ha un picco di viaggio durante l'estate, predilige con una percentuale altissima del 63% viaggi anche lunghi, ma sappiamo che la loro vacanza diciamo all'estero, dove ovviamente il prodotto per la sua ricerca deve essere combinato col mare sempre, cultura e sicurezza della destinazione, quest'anno, così come negli altri anni, costituisce il 90% della vacanza all'estero con le destinazioni di oltremare della stessa nazione francese, quindi quelle che hanno comunque ancora un rapporto molto forte con la terra madre della Francia, quindi le colonie e le ex colonie. È meno sportivo del passato, è comunque diciamo un turista che rimane nella propria regione e ha un primo mercato che purtroppo è il maggiore competitor della Sardegna per il Mediterraneo come destinazione, che sono le Baleari. Cosa aggiunge Joseph nella sua presentazione? Lui sostiene che il turista francese è tradizionalista, sceglie il mare, sale alla richiesta della montagna e della natura, rientra all'opzione del camping, quindi maggiore attenzione quindi anche a questo tipo di offerta per il mercato francese. Cosa è successo nel 2021? La Croazia si è inserita nei loro canali di canalizzazione della proposta pubblicitaria del loro prodotto turistico e grazie a una forte campagna in co-marketing con i vettori aerei, quindi anche qui uno strumento può essere certamente allargato anche ad altre forme di promozione della nostra isola. Mi fermo qua, così possiamo proseguire. Ma magari Grazie, ottimo Maria Assunta. Così mi sembra molto efficace. Diamo agli operatori la possibilità di ripassare un secondo alcuni elementi chiave del mercato. Ricordiamo che possono tornare indietro su YouTube o su Facebook e riguardarsi le puntate dei webinar precedenti, quindi avere un quadro complessivo e preciso delle varie presentazioni dei nostri relatori. A questo punto facciamo un salto direttamente in Inghilterra. Non vedo Maria Elena collegata, ma vedo il delegato Enit Londra. Ce l'abbiamo Maria Elena, però la telecamera spenta? Ce l'abbiamo.
la regia mi rassicura, quindi andiamo avanti. Maria Elena, mi senti? Ciao, ma lascio parlare volentieri. Ciao Maria Elena. Ti lascio parlare volentieri Flavio, che insomma, essendo in loco, chi meglio di lui può raccontarci cosa sta succedendo in Inghilterra in questo momento, anche perché il piano B mi sembra sta diventando C, sta diventando. diventando. E quindi questo va insomma a inserirsi in un contesto complicato per i viaggi internazionali sul nostro prodotto Moneve, dove chiaramente gli inglesi hanno sempre avuto una parte molto molto importante, ma lascio appunto la parola a Flavio. Sì, grazie Maria Elena, buonasera a tutti e grazie per avermi invitato a questo webinar. Proprio, come diceva Maria Elena, c'è alle 17, fra 20 minuti, Boris Johnson farà un discorso alla nazione e si aspetta un piano C già dopo il piano B dell'altro giorno. Staremo a vedere più tardi. Comunque buonasera a tutti, sono Flavio Zappacosta, responsabile della sede di Londra di Enit e copriamo i mercati turistici del Regno Unito e della Repubblica d'Irlanda. Come tutti, purtroppo anche i mercati di nostra competenza hanno risentito fortemente della pandemia e il nostro ufficio si è adattato a questa nuova e inconsueta situazione, spostando la promozione e comunicazione su attività e azioni, diciamo, più consone al periodo attuale. Poi vi accennerò brevemente le maggiori attività svolte nella nostra sede in questo ultimo anno. Volevo solo darvi all'inizio qualche dato. Il Regno Unito è il terzo mercato più importante per l'Italia dopo la Germania e la Francia. Questi chiaramente sono dati pre-pandemici del 2019. In particolare la Sardegna e il Regno Unito è il secondo mercato più importante dopo la Germania. E infatti nel 2019 oltre il 28% degli arrivi internazionali in Sardegna erano da UK. Come si può immaginare, si sa, purtroppo con la pandemia tutte le previsioni anche più ottimiste per il futuro sono state stravolte, considerando anche che a gennaio 2020 si segnava un più 33% di prenotazioni rispetto al 2019. Poi è arrivata appunto la crisi e nell'estate 2020, nonostante il crollo dei viaggi in generale nel mondo, gli inglesi sono stati uno dei primi paesi come arrivi in Italia l'anno scorso. Tuttavia, quest'anno, nel 2021, c'è stata una diminuzione anche rispetto al 2020, questo è stato dovuto, come è stato detto anche prima, da un po' dal sistema semaforo dell'Inghilterra, che quindi c'era molta insicurezza e la gente non prenotava. Poi una volta aperto a luglio c'è stato il problema della quarantena, l'Italia che aveva imposto la quarantena agli arrivi degli UK fino al 30 agosto, quindi l'estate, come voi sapete, degli inglesi si è vista ben poco purtroppo. A settembre sono ricominciate le prenotazioni, ma chiaramente la maggior parte dell'estate era già trascorsa. Adesso, come accennavamo all'inizio, con la nuova variante sono tornate le restrizioni, quindi queste prenotazioni si sono chiaramente fermate, la gente, perché in questo momento chi entra in UK deve sottoporsi a un tampone sia prima della partenza che un altro 2 giorni dopo l'arrivo, e in attesa del risultato negativo bisogna isolarsi. Quindi sostanzialmente è prevista questa mini quarantena di 2-3 giorni all'arrivo e questo chiaramente ha fatto desistere molti e ha creato molte cancellazioni e di conseguenza le compagnie aeree, lo stiamo vedendo, stanno riducendo anche le frequenze dei voli dovute a queste cancellazioni. Stiamo tutti sperando con questa campagna che qui stanno spingendo molto sul terzo vaccino e che le restrizioni verranno alleggerite mano a mano più in là, non solo per le vacanze, i viaggi all'estero degli inglesi, sul quale noi siamo appunto, noi dell'Enit ci occupiamo, ma comunque io vivendo qui vedo che il mercato inbound verso UK è tuttora praticamente fermo, anche a Londra non ci sono turisti, sono 2 anni che mancano e quindi c'è una grossa crisi per l'inbound inglese.
L'Italia comunque rimane una delle sezioni preferite degli inglesi, come sapete, che non solo ne apprezzano le bellezze naturali, l'arte, il cibo ovviamente, ma proprio agli inglesi piace il modo di vivere italiano. Le tendenze che stiamo notando, adesso la variante permettendo, sono soprattutto le vacanze attive all'aria aperta, e chiaramente questo dovuto agli ultimi sviluppi degli ultimi anni, ma anche vacanze slow, quindi itinerari fatti lontano dalle città, lontano dalle folle sostanzialmente. E come si può immaginare, i primi a ripartire sono state le vacanze di lusso, e contrariamente a quanto si prevedeva all'inizio della pandemia, che sarebbero stati i giovani e le persone a partire, sono state invece le persone un po' chiamiamo più adulte, dai 50 anni in su, e questo è dovuto al fatto che questa categoria, questa fascia d'età in UK sono ormai virtualmente quasi tutti vaccinati 3 volte, mentre i giovani quelli soprattutto under 30, sono quelli un po' più restii a vaccinarsi. E questo ha creato appunto e quindi meno probabili a viaggiare i giovani. Poi sono alcune lacune legislative di cui si lamentano gli operatori inglesi, ma adesso non entro nel merito. Ad esempio, ma questo non dipende un po' da nessuno, il vaccino in Italia è previsto dai 12 anni in su, mentre qui dai 16, quindi c'è questo gap, questo vuoto fra i 12 e i 16 anni dei giovani inglesi che magari vengono con i genitori, ma loro devono farsi una quarantena di 5 giorni e non hanno un Green Pass, come i genitori non possono entrare nei locali. Come accennavo all'inizio, il nostro ufficio si è adattato a questa nuova situazione nella nostra promozione, nella nostra comunicazione, sia verso il consumatore, quindi B2C, sia verso il trade alla stampa, quindi B2B. Solo per nominarne alcune, le più importanti, abbiamo fatto delle campagne radio, delle campagne ovviamente digitali, molte su influencer, Instagram, YouTube, diverse pubblicazioni sulle testate più importanti, sia online che cartacee, su National Geographic, Condé Nast, Wanderlust, l'Independent, mentre per la parte B2B abbiamo fatto azioni insieme con e per gli operatori e agenti inglesi. Ad esempio, durante il lockdown abbiamo lanciato un portale con corsi di formazione su vari temi sul Sud Italia, inclusa la Sardegna ovviamente, con tanto di certificazione. Questo portale ha avuto talmente successo che è ancora attivo e continueremo a tenerlo attivo anche sicuramente nel 2022. Abbiamo fatto delle campagne di co-marketing con le compagnie aeree per spingerle chiaramente a vendere di più l'Italia e a tenere alcune destinazioni, e quindi abbiamo fatto collaborazioni con British Airways, EasyJet e Jet2. Abbiamo inoltre collaborato con TTG Media e Travel Bulletin per tenere costantemente gli agenti informati sulla situazione non solo delle restrizioni, ma in generale sulla situazione in Italia, e abbiamo attivato una collaborazione con una PR agency che ci sta supportando durante questo periodo Covid, e con loro ovviamente abbiamo realizzato diverse interviste in diretta su BBC, Sky e altri canali televisivi e radiofonici. Inoltre siamo riusciti anche ad organizzare, nonostante tutto, anche un workshop in presenza a settembre, una ventina di italiani che sono riusciti ad arrivare, e abbiamo partecipato poi al World Travel Market, ho sentito anche prima, che però quest'anno, nonostante l'affluenza molto più bassa del solito, è inutile negarlo, gli inglesi hanno molto apprezzato. Successivamente al VTM abbiamo ricevuto molte telefonate e email di ringraziamento semplicemente per la presenza. È stato importante per gli inglesi vedere che noi c'eravamo, al contrario di altri paesi, nonostante le difficoltà, perché molti paesi sono mancati, e questo è stato riconosciuto e apprezzato. E quindi devo dire, almeno il messaggio saranno stati un'influenza minore, ma sicuramente è stato molto apprezzato dagli inglesi la nostra presenza. Adesso concludo con la Sardegna. Cosa abbiamo fatto? Giustamente come abbiamo promosso la Sardegna. A giugno abbiamo pubblicato un articolo sulle vacanze attive in Sardegna sull'Independent, e abbiamo utilizzato immagini della Sardegna che hanno fatto parte delle nostre campagne agli aeroporti di Dublino e di Londra Heathrow.
E poi per quanto riguarda la parte digitale abbiamo collaborato con Frankie Dettori, il noto fantino italo-inglese di origini sarde, che ha parlato dei suoi viaggi in Sardegna su Instagram. E per la parte B2B abbiamo fatto diversi webinar per gli agenti inglesi e uno di questi a novembre è dedicato alla Sardegna e a Cagliari, dove è stato poi visionato da più di 600 agenti di viaggio inglesi. Per un turismo un po' più alternativo abbiamo anche pubblicato un articolo su 7 città italiane con le migliori street arts e una di queste era appunto Cagliari. Mentre importante, per me molto importante, anche che l'Aptoy, non so se la conoscete, comunque l'associazione dei British Tour Operators che offrono l'Italia, organizzerà il loro summit, il loro convegno annuale per la prima volta dopo 2 anni di cancellazioni a Cagliari nella primavera del 2022. Questa è in collaborazione con la Regione Sardegna, il nostro team di Londra, soprattutto con la nostra trade manager Ilenia Cocco, essendo sarda ovviamente a cuore la sua regione. E per concludere, ecco una notizia fresca di ieri, British Airways solo ieri ha annunciato un nuovo volo diretto da Londra Gatwick per Cagliari a partire da aprile, e oltre ai nuovi voli già annunciati nelle settimane scorse da Jet2 su Olbia, e ci saranno i voli diretti l'estate prossima 2022 su Olbia da Birmingham, Leeds, Manchester e Londra Stansted. Tutte queste attività appunto sono state notate e apprezzate sia dal trade che dai media inglesi, tanto che adesso, non per vantaggio, ma la nostra sede è stata nominata come migliore tourist board dell'anno da parte della stampa e degli operatori, oltre l'Italia ovviamente tutti i premi come migliore destinazione. Questo è solo per dimostrarvi comunque che l'Italia è sempre nel cuore degli inglesi ed è molto, nonostante tutto, non vedono l'ora di tornarci. Non so, Maria Elena, se vuoi aggiungere qualcosa? Ma direi che sei stato molto esaustivo rispetto a un po' la situazione, le prospettive. Questi voli ovviamente ci danno un'ottima notizia e buone prospettive di ripartenza. Chiaramente la difficoltà oggi di leggere quello che succederà nel 2022 c'è. E quindi insomma noi siamo allerte, ci siamo e siamo molto orgogliosi del vostro premio, che è anche nostro come migliore tourist board, perché devo dire è un grandissimo, piccolo ma straordinario team. Sono di fatto tre persone e mezza, diciamo. In un mercato molto importante. Speriamo di poter potenziare questo ufficio. Maria Elena, una domanda che ci arriva dagli operatori della rete. Purtroppo l'assessore è dovuto andare perché aveva un altro impegno, però ovviamente riportiamo a lui la tua risposta. La domanda è in termini di sviluppo dei prossimi anni, Enit ha in programma degli incontri con i singoli assessori delle singole regioni per sviluppare qualcosa in comune? Ma allora, ci sono 2 livelli di interlocuzione con le regioni, che chiaramente sono il primo stakeholder di Enit. C'è un livello politico e c'è un livello evidentemente amministrativo e tecnico. Sul livello politico c'è un tavolo di coordinamento. Uno dei nostri membri del CDA, sono 3, è Sandro Pappalardo, ed è proprio in rappresentanza delle regioni, è stato nominato dalle regioni, e quindi è RLE per noi costante con il livello appunto regionale. Noi abbiamo invece 2 degli strumenti. Il primo è il Consiglio federale, per cui che si incontra regolarmente per discutere, pianificare, fare il bilancio sulle attività, e che appunto raccoglie i dirigenti, i direttori regionali. E poi abbiamo da quando allo scoppio del Covid, oltre a un'interlocuzione abbastanza frequente con le regioni, abbiamo istituito 2 tavoli di crisi, tra virgolette, che si sono riuniti a partire da marzo 2020 quasi tutti i mesi, e devo dire che anche adesso abbiamo un po' rallentato, ma sono molto ben costituiti.
Uno sul tema dell'intelligence e l'altro sul tema proprio del marketing e promozione. Quindi con loro, con i colleghi, definiamo una serie di priorità che sviluppiamo insieme. Quindi diciamo che l'interlocuzione con la regione è con le regioni è estremamente forte. Chiaramente abbiamo per esempio uno dei tematismi, non ha citato Flavio, il tema del turismo del golf, che chiaramente in prospettiva anche della Ryder Cup 2023 a Roma ci vedrà protagonisti. Tra l'altro c'è un tavolo e addirittura un progetto interregionale proprio dedicato a questo, che si chiama Italy Golf and More, e che è un tavolo importante perché vede una presenza, se vogliamo, in tutte le regioni più significative che hanno un'offerta golf insieme a proporsi a livello internazionale. Tra l'altro ospiteremo a Roma i GTM, che è la più grande fiera B2B workshop B2B dedicato al golf nell'ottobre del 2022, che insomma è uno degli eventi che ci siamo portati, a cui ci siamo candidati, abbiamo portato a casa per un segmento appunto comunque anche molto interessante sul mercato UK, mercato irlandese. Quindi in realtà un'interlocuzione c'è, quindi credo insomma che ci sarà l'opportunità anche di incontri one to one, e questo appunto lo valuterà il nostro CDA. Lato nostro siamo in stretto raccordo costante con gli uffici. Perfetto. Molto bene, ti ringraziamo molto per questa collaborazione, ci hai dato delle finestre straordinarie, Antonio, no? Avere Enit è un valore aggiunto, poi avere Maria Elena è un doppio valore aggiunto, per cui sappiamo che gli operatori hanno di prima mano delle informazioni strategiche come quelle condivise oggi. Ma se posso aggiungere, ieri abbiamo fatto un bellissimo workshop proprio a Cagliari, dove siamo stati chiamati a realizzare appunto un incontro B2B tra gli operatori e il mercato russo, e c'è stata un'interlocuzione estremamente importante, è durato quasi una giornata intera questo B2B, e solo per aggiungere che insomma con la Sardegna stiamo lavorando molto e che siamo molto ottimisti insomma per la stagione che verrà. E noi confidiamo che questo rapporto continui anche per il prossimo anno. Ci prenotiamo anche per l'anno prossimo, Maria Elena. Ti ringraziamo tanto, grazie al delegato a Flavio Zappacosta. Grazie a tutti. Perché appunto inizia un altro collegamento tra 5 minuti, però vi ringrazio e vi abbraccio da qui, da Roma tutti, abbraccio anche Flavio e io vi saluto da Londra. Esatto. Buona serata allora, di nuovo grazie. Ciao, a presto. Ciao. Allora, Marco Baroni è in collegamento con noi. Marco Baroni, founder e CEO di Titanca, una web agency del turismo. Con Marco introduciamo un modulo che facciamo in maniera ormai costante, che diciamo stacca un pochino l'attenzione da quello che è l'argomento principale, cioè il mercato UK, e andiamo a fare dei ragionamenti un pochino più ampi su quello che è il marketing turistico, su quello che è il management turistico, e devo dire che questi interventi sono molto apprezzati anche dai nostri operatori. Marco, a te la linea. Eccomi qua. Buonasera a tutti, grazie mille dell'invito, sono molto contento di essere con voi. Ho seguito tutti gli interventi fino ad oggi e sicuramente sono valori aggiunti per chi tutti i giorni, come me, come voi, lavorano nel turismo. E io partirei subito, così cerchiamo di stare nei tempi, e condivido lo schermo, così ditemi appunto se vedete la presentazione. Perfetto, ditemi se la vedete, così appena ho feedback parto. Perfetto. Allora, mi presento velocissimamente. Come dicevate prima, sono un imprenditore in ambito turistico, soprattutto in ambito digitale. Ormai sono 21 anni che gestisco un team di oltre 90 persone che si occupano esclusivamente, noi diciamo, di vendere camere, quindi ci affianchiamo agli operatori turistici per aumentare e incrementare il più possibile la vendita diretta delle proprie strutture ricettive.
Ho scritto anche un libro che si chiama Questo albergo non è una casa, dove appunto tratto temi legati al marketing diretto, strategico per la vendita delle strutture ricettive, per poter disintermediare da intermediari di qualsiasi genere o quantomeno aumentare i propri profitti. Allo stesso tempo sono un appassionato di criptovalute o comunque di nuove tecnologie a 360 gradi. Partiamo subito sul tema Crociale. Il 30 gennaio 2020, come sappiamo, la ricorderemo per sempre come data probabilmente, perché è stato il primo momento in cui l'Italia si è accorta a sue spese di quello che sarebbe successo nei prossimi mesi e nei prossimi anni, ovvero 2 turisti cinesi da poco sono entrati in Italia e sono stati messi in isolamento perché sono stati i primi 2 casi di coronavirus rilevati in Italia, nello specifico allo Spallanzani di Roma. È stata una data critica che purtroppo tutti ricordiamo, e da lì in poi siamo entrati in questo tunnel dove al momento vediamo sicuramente della luce ma non siamo completamente usciti. E tutto è cambiato da quel momento, soprattutto è cambiato per il mercato del turismo, o quantomeno è cambiato rispetto a come conoscevamo prima questo tipo di mercato. Il paradosso che ricordo perfettamente è che i primi 2 mesi dell'anno del 2020, quindi gennaio e febbraio 2020, sono stati per le vendite, per le prenotazioni turistiche a livello italiano in generale, mesi eccezionali. Avevamo superato i dati del 2019 che erano già ottimi, e quindi il 2020 si prospettava essere un anno veramente, veramente interessante. Poi purtroppo da fine febbraio ai primi di marzo, come sappiamo, tutto questo si è fermato drasticamente, e quindi il 2020 è stato un anno da dimenticare. Noi abbiamo come realtà, come Titanca, un osservatorio dedicato molto speciale, nel senso che abbiamo un plafond di circa 800 strutture sparse in tutta Italia che utilizzano il nostro sistema informatico per poter prendere prenotazioni in modo diretto, quindi gestire tutte le prenotazioni. E da questo strumento, ovviamente in forma aggregata, su base 800 strutture sparse in Italia, vediamo che il 2020 nei primi 5 mesi dell'anno, quindi gennaio-maggio, registra dei dati alla quale non servono commenti, no? Rispetto al 2019, quindi rispetto all'anno precedente, vedete come da marzo in poi la riga blu scura, che sono le prenotazioni e i ricavi in milioni di euro, si è completamente appiattita, pavimentata verso il terreno, e di conseguenza anche le richieste che lo schema sotto. Ovviamente eravamo in lockdown, non poteva essere diversamente, ma purtroppo è un'antitesi incredibile rispetto, come dicevo prima, ai primi 2 mesi dell'anno, dove invece le cose andavano particolarmente bene. Poi però nel 2020 è arrivata l'estate, e l'estate 2020 in qualche modo è stata portata a casa, i dati sono cresciuti, tant'è che registriamo ricavi per il 100% in più rispetto all'anno precedente, nello stesso periodo giugno-agosto, ma sono ricavi finti, nel senso che sono concentrati in quel periodo lì, mentre nell'anno precedente ovviamente venivano diluiti anche nei mesi primaverili. Ovviamente è stato sì un risultato, nel senso che chi ha aperto, chi ha avuto la forza di aprire, perché non tutti in realtà l'hanno fatto, ha comunque portato a casa la stagione, ha dato voglio dire, uno stipendio, un compenso ai propri collaboratori e portato a casa un risultato, ma non è sicuramente stato un anno difficile per tutti. E questo è un po' il totale, sì, nell'intero anno i ricavi sono stati maggiori rispetto all'anno precedente, ma concentrati in certi periodi e completamente azzerati nel periodo appunto tra marzo e maggio. Io ricordo come data emblematica il 4 di maggio, il 5 di maggio del 2020, dove potevamo uscire di casa, e il 18 di maggio, dove si poteva bere il primo caffè al bar o mangiare una pizza o mangiare al ristorante. Da lì in poi è partita un po' anche la macchina turistica in termini quantomeno di promozione e di richieste, per poi vedere i primi turisti nelle nostre spiagge italiane, negli alberghi, indicativamente da metà a fine giugno, in maniera un pochino più concentrata. Poi però nel 2021 è cambiato tutto nuovamente. Se nel 2020 avevamo imparato alcune cose o avevamo subito forse alcuni aspetti, poi nel 2021 è cambiato tutto nuovamente. E questi sono i titoli dei giornali che un po' mi lasciano perplessi, no? Questo è un titolo del 13 agosto 2021 dove si parla di boom del turismo, agosto da record, 13 milioni di italiani in vacanza, più che nel 2019. È ovvio che per chi gestisce una struttura ricettiva o comunque una destinazione, come nel caso della Sardegna, siamo tutti consapevoli che non basta un mese, non basta agosto per portare a casa il risultato di un anno e pagare i costi fissi e variabili che qualsiasi destinazione, struttura o attività turistica si ha. Ok, probabilmente ad agosto è vero, si è fatto di più, i prezzi sono andati alle stelle perché c'erano probabilmente molte più persone interessate a soggiornare di quante fossero le camere disponibili, ma non basta ovviamente per portare a casa un risultato. E quindi questi titoli di giornali ovviamente riempivano un po' tutte le testate online e offline, perché ovviamente c'è stato un boom di vacanze, ma non poteva essere diversamente quantomeno nel mese di luglio-agosto.
E questo è il dato del 2021 che noi tracciamo, una crescita rispetto al 2020 dell'80%, quindi 280 milioni di euro di ricavi dal nostro osservatorio, come dicevo prima, per oltre 4 milioni di richieste, 250 mila prenotazioni su base circa 800 strutture ricettive. Come vedete le curve crescono in maniera esponenziale. La cosa interessante del 2021, e questa è importante per gli operatori, nonostante fossimo stati in zona rossa o arancione o comunque gialla nel periodo invernale, è che la fiammella non si è mai spenta, nel senso che tra gennaio e maggio, a differenza del 2020, le prenotazioni hanno sempre continuato ad arrivare, molto meno ovviamente rispetto al 2019, ma a dispetto del 2020 le persone hanno continuato a chiedere informazioni, a prenotare, nonostante la situazione sanitaria era gestita dalle zone colorate e comunque di fatto era un secondo lockdown seppur più debole e meno impattante di quello che è stato nel 2020. Questo ci deve far ben comprendere che nel 2021, l'inverno 2021, seppur non sarà, ci auguriamo tutti, battezzato dalle zone colorate, le persone sapranno e sanno perfettamente che l'estate 2022 ci sarà un'estate potenzialmente ancora migliore del 2021 e del 2020, e di conseguenza stanno già ad oggi chiedendo informazioni e soprattutto prenotando, non ai ritmi interessanti del 2019, ma sicuramente meglio del 20 e del 21. Questo è un dato importante, perché non dobbiamo perdere la speranza, non dobbiamo demordere, anzi dobbiamo investire, e dopo vedremo come e soprattutto dove. E perché vi dicevo che i titoli di giornale purtroppo non sono sempre veritieri? Questo è un dato che io conosco molto bene, perché sono romagnolo di origine, vivo a Rimini da sempre, e questa è la Riviera di Rimini, comunque uno dei distretti turistici forse più importanti d'Italia, quantomeno per numero di posti letto e di presenze, e purtroppo, nonostante i titoli di giornali parlavano di estate da record, vediamo che sul 2019 non esiste una destinazione della Riviera di Rimini che porta un dato positivo. Passiamo dal meno 44% a un meno 2% per il più virtuoso, a un meno 30%, quindi comunque dati negativi totalmente rispetto al 2019, ma non potrebbe essere diversamente, no? Per una destinazione turistica che comunque vive anche di un periodo pasquale, il periodo primaverile, di un turismo business, e quindi purtroppo è solo per dire che soltanto un ottimo mese di agosto, un buon luglio, non può in maniera non è sufficiente a portare a casa un risultato per una stagione. Diciamo che ci consente di non rimetterci troppo, ma sicuramente non è un risultato degno di nota. Un mese non basta per mandare avanti un'azienda che ovviamente ha una fiscalità su base annuale, qualunque sia questo tipo di azienda. Però, come dicevamo prima, ci sono stati dei fattori di sostenibilità, cioè comunque la stagione 20, la stagione 21 le abbiamo portate a casa, alcune strutture, devo dire, di quelle che vedo un po' più da vicino, anche paradossalmente con dati migliori totali rispetto agli anni precedenti, ma ci sono stati dei fattori che vale la pena in qualche modo analizzare. Il primo fattore sono le destinazioni leisure. Ovviamente una struttura di tipo turistica che ha la sua massima espressione nel periodo estivo, paradossalmente non gli è cambiato molto nel 20 e nel 21, perché comunque d'inverno sarebbe stata chiusa. Quindi le destinazioni turistiche come ad esempio la Sardegna, che vivono la loro massima espressione nel periodo estivo, paradossalmente hanno avuto un impatto minore sulla parte, diciamo, delle restrizioni del Covid di quanto possa avere una destinazione come Firenze, Venezia o Milano, dove ovviamente il loro business viene fatto totalmente, soprattutto in inverno, o quantomeno su base annuale. Quindi le destinazioni leisure hanno vissuto, diciamo, il problema della pandemia in maniera sicuramente meno impattante rispetto ad altre destinazioni. Come dicevo, le città d'arte, principalmente Venezia in primis, è una di quelle che ha sofferto di più. Ci sono strutture da marzo del 2020 che ad oggi non hanno ancora aperto. Basta fare un giro su Booking e si trovano alberghi a 5 stelle che mediamente hanno una retta media di 1.500, 2.000, 2.500 euro, si possono trovare in vendita a poche centinaia di euro, e questo ovviamente non è un buon segnale. Però quando hai una struttura aperta con tante camere e nessuno che le prenota, ovviamente si ricorre anche a queste modalità di lavoro, piuttosto perché l'alternativa appunto è chiudere. Il secondo livello di sostenibilità è stato il mercato interno di prossimità. Giustamente durante questo seminario si è parlato molto della parte UK o Francia o comunque destinazioni straniere, che sono fondamentali e abbiamo bisogno di questa tipologia di turisti, anche perché mediamente hanno un portafoglio un pochino più ampio del mercato Italia. Nonostante questo dobbiamo ringraziare in tante destinazioni, sicuramente anche la Sardegna, il mercato Italia, perché ha sostenuto le nostre attività commerciali, le nostre attività. Quindi siamo un paese, come forse anche la Spagna, che ha un mercato turistico interno molto molto forte. I dati
sono abbastanza chiari, no? Vediamo che circa il 72% delle persone che si mettono in viaggio sceglie comunque l'Italia come meta ideale. Ecco, nel 2020 sono state di più le persone che hanno scelto la meta interna, quindi il turismo domestico, ma per ovvie ragioni. Si stima che siano stati circa 23 milioni, di cui 17 milioni già viaggiavano in Italia, erano comunque famiglie o persone che erano già abituate a restare all'interno dei confini del bel paese, ma si sono aggiunti 6 milioni di persone. E qui ci siamo trovati davanti a un turista completamente nuovo che tendenzialmente viaggiavano all'estero ma hanno deciso di rimanere in Italia. Questi turisti principalmente erano persone di paesi extra-CE, extracomunitari che vivono in Italia e tendenzialmente in estate erano abituati a tornare nei loro paesi di origine, e quindi ci siamo trovati all'interno delle strutture un nuovo turista alla quale non eravamo abituati, perché ovviamente queste persone durante il periodo estivo vacanziero non sono tornate nei loro paesi di origine perché c'erano limitazioni in termini di voli o comunque di restrizioni, e hanno comunque scelto di restare in Italia facendo la loro vacanza. Questo è interessante perché sono potenziali nuovi turisti che, se sono stati gestiti nel migliore dei modi nel 20 e nel 21, potrebbero continuare a rimanere in Italia, quindi non portare le loro famiglie o comunque il loro budget a disposizione all'estero, ma rimanere all'interno dei confini nazionali. Dobbiamo imparare a trattarli in maniera diversa rispetto a come magari non facevamo prima, perché appunto non erano presenti nel nostro mercato. Un altro canale fondamentale, un altro elemento di sostenibilità, e qui entro molto nella materia che conosco perfettamente, è stato il contatto diretto. Il contatto intermediato, quindi tour operator piuttosto che agenzie di viaggio, piuttosto che OTA, sono calate drasticamente nel 20 e nel 21, perché ovviamente tutte le restrizioni e l'incertezza di viaggio ha ovviamente avvicinato la domanda all'offerta, quindi le persone chiamavano, scrivevano direttamente alle strutture ricettive per capire cosa si potesse fare o non fare durante la propria vacanza nella destinazione della struttura. Questo per noi è stato un vantaggio enorme, perché soprattutto le strutture che erano abituate a lavorare tramite intermediari hanno avuto gratuitamente, chiamiamo così, la possibilità di gestire clienti diretti che, se gestiti nel migliore dei modi, quindi se coccolati nel migliore dei modi, poi oltre a non pagare una commissione in termini di prenotazione, possono farli tornare negli anni successivi senza dover ricorrere a intermediari. E vediamo come, ad esempio, le prenotazioni telefoniche, quindi il contatto proprio verbale tra la struttura e il possibile cliente, sia aumentato tantissimo da un anno all'altro. I nostri dati riportano un 14% in più in termini di numero di chiamate, di contatti, e un 25% in più in termini di fatturato, cioè il fatturato telefonico, quindi contatto diretto reale, il contatto diretto maggiore che possa esistere, tra il 19 e il 20 è aumentato del 25% in valore, quindi siamo passati da un 40 milioni di euro su arrivare fino a 52 milioni di euro, e nel 2021 è cresciuto ancora. Questa è una cosa alla quale dobbiamo tenere grandissima attenzione, perché quando rispondiamo al telefono alle nostre attività commerciali dobbiamo mettere persone che siano in grado di portarlo a casa quel risultato, di venderla quella camera, quell'escursione, quella prenotazione o qualsiasi sia il prodotto turistico che stiamo vendendo. Quindi rispondere al telefono non è un optional, ma in questi 2 anni è diventato veramente un elemento differenziante tra ottenere successo commerciale o perdere determinate opportunità, perché si è avvicinato il mondo, gli intermediari hanno avuto molti più problemi di quanto hanno avuto paradossalmente le singole strutture. E poi ovviamente l'aumento dell'attività di marketing. Paradossalmente nel 2020 e nel 2021 anche chi storicamente non era abituato a fare nulla, ci sono tantissime realtà purtroppo in Italia, in tante destinazioni, che l'unica strategia di marketing che hanno è essere aperti, cioè comunicare al mondo che la loro attività turistica è aperta. Quando nel 2020 abbiamo dovuto scontrarci con la realtà dove i clienti non c'erano, quindi siamo arrivati a metà maggio, fine maggio, primi di giugno, con i planning completamente vuoti, con 0 prenotazioni, mentre ovviamente tutti arrivavano sotto data o a quella data con già un 70-80% di occupazione, tantissime strutture che non l'avevano mai fatto in precedenza hanno iniziato a investire in marketing, quindi hanno investito budget più o meno ampi in strutture, in attività di marketing strategico e soprattutto operativo, e si sono resi conto che più buttavano fuori in termini di comunicazione e di budget, più tornava dentro in termini di prenotazione. Quindi si è creato un grado di consapevolezza nuovo in tantissime attività che fino a quel momento, o per necessità o per vecchie abitudini, non avevano calcato la mano in maniera sostanziale e concreta in questo strumento. Quindi si è creata una nuova consapevolezza dove prima in molte realtà non c'era, e questo è sicuramente positivo, dobbiamo farne tesoro e dobbiamo portarlo avanti negli anni successivi. E poi ovviamente il bonus vacanza
che è stato un po' bistrattato, ma ne abbiamo avuto un ottimo risultato nel 2020, qualche strascico nel 2021, perché chi si era registrato nel 2020 non aveva usufruito, ha avuto, grazie al prolungamento dell'estensione del bonus vacanza, anche nel 2021, e devo dire che per quanto tanti operatori, non so per quale motivo, non lo accettavano, in realtà tante aziende, se non ci fosse stato il bonus vacanza nel 2020, non so come sarebbe finita, perché hanno avuto la possibilità semplicemente di alzare i prezzi. Quindi le persone avevano paradossalmente più soldi da spendere grazie al bonus, e quindi si è alzato lo scontrino medio e di conseguenza tutti hanno giovato da questa attività. Noi abbiamo creato anche un sito web che in pochissimo tempo ha raggiunto oltre quasi 100.000 visitatori, ci hanno fatto alcuni articoli sul giornale proprio perché non c'era chiarezza, abbiamo cercato di chiarificare un po' le cose, capire come venisse usato, e quindi secondo me è stato un ottimo strumento. Nel 20 sicuramente di più, nel 21 ovviamente meno, perché aveva la coda lunga di chi non l'aveva utilizzato in precedenza. Quindi, alla luce di questi dati, informazioni e analisi, cos'è cambiato nella mente dei clienti? Perché noi quello che dobbiamo fare per vendere camere, per vendere destinazioni, non è ragionare con i nostri stilemi, con le nostre logiche, ma dobbiamo ragionare con la testa delle persone, no? Quindi l'abbiamo visto, le abitudini, prima George ci ha parlato delle abitudini del mercato UK, quindi noi dobbiamo entrare nella testa delle persone e ragionare con il loro format, non dobbiamo pensare... Questo è un errore che tantissimi imprenditori del turismo fanno, di essere benchmark di se stessi. Cioè tu probabilmente come imprenditore potresti anche decidere di non soggiornare mai nella tua destinazione perché non fa per te o nella struttura che gestisci. Quindi devi ragionare con la testa dei tuoi clienti e non con la testa come se tu fossi il cliente della tua stessa destinazione o della tua stessa attività. E quindi cosa è cambiato? È cambiato tutto, è cambiato completamente il rapporto, la domanda, l'offerta e soprattutto le tempistiche in cui le persone decidono di prenotare o informarsi per una vacanza. Quello che il Covid ha portato paradossalmente è stato un acceleratore incredibile in qualsiasi settore, anche in quello del turismo e soprattutto in ambito digitale. Ascoltavo qualche giorno fa, quindi molto recentemente, un webinar dedicato alle agenzie più importanti in Italia per quanto riguarda Google. Abbiamo un programma premium dove poche agenzie in Italia possono accedere a questo tipo di ragionamenti che si fa con Google Europa, e ci diceva che sostanzialmente dai loro osservatori ci raccontavano come il Covid abbia in 8 settimane fatto una digitalizzazione a livello mondiale, su scala mondiale, che sarebbero necessitati almeno 5 anni per raggiungere quel grado di digitalizzazione. Basta pensare adesso che siamo qui online collegati insieme, quando magari questo convegno paradossalmente l'avremmo fatto in maniera tradizionale offline se ci fosse stata la possibilità, mentre oggi fare semplicemente una call o comunque parlarsi tramite uno schermo è diventata la normalità per chiunque, anche per chi è meno abituato a utilizzare strumenti informatici. Quindi in 8 settimane di lockdown, di chiusure indicative, quindi in circa 2 mesi, abbiamo fatto un salto digitale in termini di conoscenza degli strumenti e utilizzo delle piattaforme che sarebbe stato fatto ipoteticamente in 5 anni. Capite che le persone oggi hanno una conoscenza degli strumenti e una sensibilità all'utilizzo di questi strumenti che è totalmente differente, e noi questa cosa non possiamo non considerarla. Ovviamente l'e-commerce poi ha avuto un boom enorme in termini di crescita di acquisti, perché siamo abituati a uscire di meno, siamo stati abituati a uscire di meno e a comprare di più online, e anche i viaggi ovviamente rientrano in questa statistica. E quindi nella mente delle persone si è creato un nuovo percorso. Se prima ero abituato semplicemente ad andare su Google, cercare una destinazione e fare una prenotazione, oggi in realtà il percorso dell'utente ha una strada completamente diversa. Sono abituato a informarmi su N piattaforme, quindi magari cerco prima una piattaforma ispirazionale, quindi magari vado su YouTube, mi vedo un video interessante della destinazione Sardegna o della località specifica in cui voglio soggiornare, poi faccio un giro magari sui social media per vedere cosa si dice di quella destinazione. Ancora posso andare su TripAdvisor e vedere quali sono le strutture o le località più apprezzate da target simili al mio, quindi famiglie, coppie piuttosto che amici, e poi magari iniziare a fare una ricerca su Google, ma a quel punto una ricerca molto più consapevole. Quindi quando cerco la struttura, la destinazione, in realtà ho già un bagaglio culturale precedente che è stato fatto da tanti touch point digitali. Mentre un tempo io andavo diretto con hotel destinazione o nome destinazione, oggi in realtà l'utente è molto più scaltro, molto più profilato e fa tanti più giri per poter raggiungere il suo scopo finale. Questo significa che siamo obbligati a presidiare più piattaforme. Se un tempo magari ci affidavamo a una piattaforma, quella che ci dava un ROI in termini di costi e ricavi maggiore, oggi questa cosa purtroppo è stata
purtroppo in realtà o per fortuna è stata completamente sradicata come concetto, perché affidarsi ad un'unica piattaforma, seppur performante, rischia di farci perdere una fetta di mercato enorme, perché oggi il percorso di navigazione di un utente è un percorso totalmente complesso e non più lineare. Oltre a questo, il nostro consumatore è diventato potenziato. Cosa significa? Che grazie all'instant marketing, quindi grazie alla velocità con la quale ha imparato in questi 2 mesi a utilizzare gli strumenti, è diventato molto più curioso, è diventato molto più esigente, quindi non si ferma al primo risultato che trova, ma fa ricerche molto più specifiche, molto più allargate, molto più mirate su quello che gli serve, ed è soprattutto impaziente. Cioè io vedo, soprattutto in ambito turistico, quando una struttura ricettiva riceve una richiesta di preventivo da un possibile turista, i tempi di risposta della struttura per la preventivazione di quel soggiorno non possono andare oltre le 24 ore, anche in periodi invernali, perché l'impazienza è all'ordine del giorno. Le persone hanno sempre gli smartphone in mano, ricevono mail e rispondono alle mail in tempo reale, e quindi aspettare 2 o 3 giorni per avere un preventivo è sinonimo di non efficienza e di non cura del cliente. Quindi oggi è diventato curioso, è ancora più esigente di un tempo ed è impaziente. Forse ci saremmo arrivati in 5 anni a questo percorso, l'abbiamo fatto in poco meno di 2 mesi, quindi dobbiamo fare i conti con questo nuovo possibile cliente. In più il pubblico è cambiato. E cambia, questo è veramente a livello psicologico interessante, in funzione delle piattaforme. Cioè io sui social media pubblico una verità in qualche modo opacizzata, no? Quindi faccio vedere la mia vita tutta rose e fiori, le foto della famiglia, le cose belle le condivido sui social media. Poi però in realtà la verità si annida su Google, perché su Google la ricerca è una ricerca privata. Quindi io lì faccio una ricerca andando a cercare quelle cose che pubblicamente non direi mai. E questa cosa a livello turistico dobbiamo farne i conti, perché la verità che vediamo sui social media, oggi le persone sanno essere adulcorata, essere, non dico finta, ma comunque scevra da problematiche, e gli utenti sanno che se vogliono cercare la verità non la devono cercare sui social media, ma devono andare su Google e cercano la recensione negativa, cercano il prodotto che non ha funzionato, cercano il sito che parla in maniera più chiara. Quindi dobbiamo stare attenti e non rischiare di vendere un concetto di social media che sia troppo distante o finto o artificioso rispetto a quello che gli utenti poi in realtà potrebbero trovare su Google. Ci deve essere armonia su questi 2 mondi per non rischiare di essere visto come una struttura, una destinazione che racconta una sua verità e non la verità. Quindi il bilanciamento è importante. Questa cosa è veramente importante e fino a qualche tempo fa forse non ci si pensava. Oggi sono 2 strumenti diversi che danno 2 verità diverse sullo stesso prodotto, sulla stessa destinazione e sulla stessa struttura ricettiva. Questo è un tema alla quale pongo molta attenzione quando faccio attività di marketing per il strutture ricettivo, per le destinazioni, perché non considerarlo rischiamo di fare dei passi falsi. E questo cosa ci porta? Ci porta a una citazione che in realtà è molto più antecedente rispetto alla vita che stiamo vivendo, perché è del 2011 addirittura, che era all'epoca il CFO marketing di McDonald's, che ci dice che non ha più senso dal punto di vista economico inviare un messaggio pubblicitario a molti nella speranza di persuadere pochi. Oggi, come dicevamo prima, il turista è diventato molto esigente e sa perfettamente cosa vuole, perché viene da 2 anni di pandemia, quindi sa cosa può fare e cosa no, e quindi il consiglio che io do alle destinazioni e alle strutture, siccome i budget non sono infiniti, di non allargare troppo le maglie, perché comunicare con tutti in realtà oggi significa ancora di più non comunicare con nessuno, ma andare per microsegmenti, magari con budget più piccoli, ma aumentando la segmentazione di clientela e parlare a quella persona, a quello specifico mercato. Quindi non allargare troppo le maglie, ma stringerli e, se ovviamente la struttura lo consente, aumentare i target di clientela, quindi messaggi diversi a target completamente diversi. Questo è un tema importante. E oggi cosa possono fare le destinazioni? Praticamente e concretamente destinazioni, operatori turistici, hotel, ristoranti o comunque chiunque graviti all'interno del mondo del turismo della regione Sardegna o dell'Italia in generale, ma in questo caso specifico della Sardegna. Oggi abbiamo il dovere, per dare dignità commerciale alle nostre attività, di presidiare il mercato. Dobbiamo essere nel mercato e dobbiamo acquisire nuovi clienti in target continuamente e senza sosta. Oggi non c'è più la paura della chiusura, come dicevo prima, della zona rossa, della zona gialla, del coprifuoco, o se ci sarà. Diciamo che fortunatamente il concetto del Green Pass è stato sdoganato, no? Quindi chi ha il Green Pass indicativamente sono 8 italiani su 10 o comunque 8 europei su 10.
Questo c'è, questo dà accesso alle vacanze, quindi non dobbiamo aver paura, dobbiamo investire, dobbiamo andare a cercare i clienti perché la stagione estiva 2022 ci sarà e dobbiamo fare in modo che sia la migliore possibile per recuperare quello che abbiamo lasciato sul piatto nel 20 e nel 21. Per farlo, i canali digitali, i 3 asset fondamentali sulla quale qualsiasi destinazione e singolo operatore privato non può non esserci sono sicuramente le piattaforme social media e principalmente parliamo di Instagram e Facebook. Siccome i budget non sono infiniti, non ha senso ampliare le piattaforme come LinkedIn, TikTok o altre strutture, perché poi meglio fare meno cose ma fatte molto bene. Google, che sicuramente è la via maestra per acquisire clienti in maniera diretta e molto consapevoli, e creare una comunicazione tramite la mail marketing. La mail è uno strumento eccezionale, è il media più vecchio che esiste, risale al 1971 quando al CERN fu inventata la mail solo per uso lavorativo. Ad oggi, a distanza di oltre 40 anni, ancora di 50 anni, è un media che funziona se ben utilizzato, creando una comunicazione sana con gli utenti senza ovviamente abusarne. Quindi questi sono i 3 canali principali. Poi se abbiamo anche dei video accattivanti, ovviamente possiamo aggiungere il canale YouTube, ma in qualche modo rientra nell'ecosistema Google, perché come sappiamo YouTube è il secondo motore di ricerca al mondo, di proprietà di Alphabet, quindi di Google. E quindi questo è necessario farlo, perché altrimenti quello che può succedere è questo. Quando ho letto questa notizia sono rimasto veramente scioccato, affranto. Specifico che io ho una moglie austriaca di Graz, che è la seconda città più grande dell'Austria dopo Vienna, e quando parlavo con lei, questo è un cioccolatino che non so se qualcuno di voi lo conosce, è famosissimo, che nasce a Salisburgo, quindi in onore ovviamente di Wolfgang Amadeus Mozart, ed è un'icona per quanto riguarda la città di Salisburgo. Bene, questa azienda ha dichiarato bancarotta ed è fallita perché ovviamente anche Salisburgo, una città iconica dell'Austria, ha avuto ovviamente carenza di turisti negli ultimi 2 anni e di conseguenza, siccome l'unica strategia di vendita dell'azienda Mirabel, in questo caso che è una multinazionale americana che produce questi cioccolatini, era quella di vendere i propri cioccolatini nella destinazione quando arrivavano i turisti. Non aveva una pianificazione media per venderli online o per fare comunque prenotazione o per allargare il brand, quindi si è affidato a un unico canale che era quello che siamo tutti sempre consapevoli che i turisti comunque arriveranno. Ecco, questa azienda vive un po' l'idea di quando le strutture ricettive dicono la mia strategia di marketing e io apro perché tanto c'è mamma destinazione che i turisti me li porterà. La Sardegna al mare bello, noi siamo bravi, i turisti arriveranno. Ecco, io questo me lo auguro di cuore, ma sappiamo che non sarà così, perché ci sono destinazioni molto più performanti agli occhi dei turisti come la Spagna piuttosto che la Grecia, come abbiamo visto prima, che hanno il coltello fra i denti. Quindi il consiglio è: non dobbiamo fare la fine delle palle di Mozart, che dove la loro unica strategia era quella di essere presenti nelle bancarelle della città perché i turisti arrivavano e avrebbero comprato questi cioccolatini che a mio parere non sono neanche particolarmente buoni. E quindi questo però Marco ci mette davanti a una sfida che è quella di fare il massimo in questo momento storico. Benissimo Marco, grazie, spunti interessantissimi naturalmente. Vediamo poi magari in coda se c'è qualche domanda da parte del pubblico. Adesso dobbiamo correre che siamo un pochino in ritardo, quindi grazie davvero per il tuo intervento. Vorrei vedere sullo schermo Gianluigi e possibilmente anche Robert. Ce li abbiamo? Gianluigi lo vedo, Robert sappiamo che ha avuto un piccolo incidente per cui speriamo che possa connettersi perché si è rotto una gamba, quindi adesso ci dirà. Ce l'abbiamo, la regia mi rassicura. Allora Gianluigi, facciamo intanto vedere Gianluigi, così inizia a raccontarci dei suoi 2 ospiti. Eccoci. Buonasera a tutti, abbiamo 2 ospiti in attesa di Robert, abbiamo 2 ospiti davvero interessanti e sono Marianna Mossa, direttrice del Parco di Tepilora, e Mario Ferrero, il CEO di Smeralda Holding. Eccoli qua, li vedo, ecco anche Robert. Ciao Robert. Buonasera a tutti quanti, in particolare a Joseph. Ok, beh, ti facciamo un grande in bocca al lupo per la tua ripresa, però partiamo subito che abbiamo poco tempo, partiamo subito con Mario Ferraro, scusami, CEO di Smeralda Holding, che per chi non la conosce, per i pochi che non la conoscono, è la società proprietaria
delle più prestigiose strutture ricettive della Costa Smeralda, quindi una società molto grande con più di 100 milioni di euro di fatturato, 1200 dipendenti, leggo dal loro sito il 90% sardi, e una vision molto interessante, un mondo più ospitale. Il claim del vostro sito dice: non è vero che nulla sarà più come prima, siamo pronti ad accogliervi, quindi molto impegnativo come messaggio. Tra l'altro Mario ha scritto un bellissimo articolo sul Sole 24 Ore un anno fa, in cui ipotizzava la ripresa appunto del turismo nel post pandemia, dove ci sono tutta una serie di spunti, però non voglio anticipare niente, do la parola a Mario, che è sicuramente più interessante, sicuramente ha cose da dire più interessanti di quelle che ho da dire io. Prego Mario. Intanto grazie per avermi invitato a questo evento. Il contributo che posso dare io è quello di darvi una prospettiva visto dalla Costa Smeralda su come il turismo si è evoluto durante la pandemia e su come abbiamo visto negli ultimi 2 anni trasformarsi la domanda turistica, le dinamiche turistiche, e come questa impatta sulla destinazione e come una destinazione deve reagire per adeguare il suo prodotto a queste nuove esigenze di mercato. Allora, tanto per incominciare, devo dire che fortunatamente il 2021 è stato un anno di ripresa. Non abbiamo raggiunto i livelli del 2019, ma questo semplicemente perché le restrizioni di viaggio hanno impattato parecchio sulla prima parte della stagione. Abbiamo perso mercati geografici tradizionalmente importanti per la nostra destinazione, come gli Stati Uniti, i paesi est europei, il Sud America e gran parte del mercato medio orientale. E quindi è stata una partenza lentissima. I nostri alberghi hanno aperto quasi con un mese di ritardo rispetto a quello che facevamo nel periodo pre-pandemico. Il mese di giugno e il mese di luglio sono stati parecchio sottotono, ma abbiamo parzialmente rimpiazzato la clientela in mercati che non abbiamo più avuto, con un maggior numero di clienti italiani e un maggior numero di clienti europei. Ad agosto abbiamo visto invece un'impennata di domanda e abbiamo avuto livelli di presenze in alcuni alberghi, in alcune strutture anche superiori al 2019, e abbiamo visto anche una stagione prolungata, un ottimo mese di settembre e un discreto movimento di turisti anche nel mese di ottobre. Quello che noi abbiamo osservato negli ultimi 2 anni è che sono emersi nuovi trend. Innanzitutto la gente sicuramente viaggia meno, però la gente rimane più a lungo. Abbiamo visto un incremento del soggiorno medio, abbiamo visto un incremento del fenomeno del turismo e della vacanza di prossimità, quindi si viaggia molto di meno su tragitti più lunghi, ma molto di più su destinazioni vicino casa. Abbiamo visto che c'è stato un incremento di domanda per i prodotti di punta nei nostri alberghi, le ville, le suite. Oggi il nuovo lusso è fatto di spazio, è fatto della possibilità di isolarsi, è fatto della possibilità di avere più privacy. Abbiamo anche visto un incremento significativo del turismo nautico negli ultimi 2 anni. La gente ricca che non aveva la barca negli ultimi 2 anni ha comprato una barca, per cui abbiamo visto un incremento di traffico anche in Costa Smeralda, e nel Porto Cervo Marina, che fa parte del nostro gruppo, abbiamo registrato un incremento di fatturato significativo e abbiamo addirittura superato i numeri del 2019. Mario, scusami, c'è un fastidioso ritorno, non so se senti, un fastidioso ritorno se è da te, sento un sibillo. No,
perché sei l'unico probabilmente col microfono aperto. Va bene. Prego, continua pure. Scusami. Ok, prego. Per cui siamo ancora lontani da una ripresa complessiva e non credo che nel 2022 vedremo un ritorno alla normalità. In questo preciso momento in più del 50% dei paesi nel mondo esiste qualche forma di restrizione di viaggio e credo che nell'estate 2000 Mario? C'è un problema sul microfono, si sente un beep. Ok, ora mi sentite meglio? Sì. Adesso a posto, sì. Grazie. Ok, non so cosa avete sentito o cosa non avete sentito. Abbiamo perso No, abbiamo perso 30 secondi. 30 secondi. Ok. Dicevo, noi prevediamo una ulteriore ripresa nel 2022, ma non un ritorno alla normalità, perché immaginiamo che nel 2022 ci saranno ancora moltissime restrizioni di viaggio che impatteranno su parecchi mercati tipicamente strategici per la nostra destinazione. Scusami Mario, giusto una considerazione sulle tendenze. Vedo che Smeralda Holding in generale avete ragionato su temi come appunto lo spazio, la sostenibilità, i numeri bassi. È curioso insomma che una società così grande ragioni su delle tendenze per le quali insomma potrebbe tranquillamente fare a meno e andare un po' per i fatti propri. Quindi quanto questa nuova tendenza dovuta appunto alla pandemia vi cambierà il prodotto e quanto sarete bravi diciamo a intercettare, cioè, anche se ripeto forse non avreste necessità, insomma darci qualche tendenza per il 2022, che cosa pensate di gestire come prodotto nelle vostre Allora, innanzitutto devo dire che sono cambiati un po' i criteri di selezione delle destinazioni dei consumatori. Prima della pandemia si tendeva a scegliere destinazioni affollate. Oggi invece c'è una grandissima tendenza a scegliere destinazioni secondarie, destinazioni meno famose, destinazioni nelle quali ci si può aspettare una situazione di maggiore tranquillità. Per cui in questo contesto le destinazioni più sostenibili sono le destinazioni che hanno un vantaggio competitivo rispetto alle destinazioni sovraffollate. E in questo contesto la Costa Smeralda parte avvantaggiata perché ha sempre puntato su un turismo e su uno sviluppo turistico sostenibile sin dal suo inizio, perché è sempre stato nella visione del fondatore di creare una destinazione che appunto non fosse una destinazione di turismo di massa, ma una destinazione appunto sostenibile. E nell'era post-pandemica si accentuano queste esigenze e noi nella nostra strategia di sviluppo della destinazione ne teniamo ben conto. Intanto negli ultimi anni abbiamo investito molto nella destinazione, nell'offerta turistica, abbiamo creato una differenziazione di prodotto soprattutto con l'obiettivo di allungare la stagione e di distribuire i flussi turistici su un arco temporale più lungo.
questo proprio per gestire i flussi turistici e sviluppare strategie volte a mitigare il fenomeno dell'overtourism nel periodo di alta stagione. Me la fate fare una domanda a me? Sì, infatti, direi passo la palla a Robert, che così fa una domanda e poi magari ragiona. Buonasera Mario, scusate la barba lunga, ma torno proprio ieri sera da un soggiorno obbligato in una struttura ospedaliera per una decina di giorni. Allora, intanto saluto anche Marianna, ci siamo già scambiati 2 parole stamattina e ci siamo fatti i complimenti reciprocamente per i nomi. Marianna e Robert, ci piacciono entrambi, insomma. Mario, un quesito, 1,5. Kuwait, Qatar Holding ha altre iniziative nel mondo di valorizzazione delle destinazioni magari con percorsi differenti come in Costa Smeralda? Allora, la Costa Smeralda, devo dire, è un investimento molto particolare per il fondo sovrano del Qatar, e anche per la sua natura unica, perché non esistono altre destinazioni private gestite da un unico soggetto non pubblico come la Costa Smeralda nel mondo. Per cui devo dire siamo un po' fuori da quello che è la tipica strategia di asset definition del fondo. Però posso dirvi che c'è un particolare focus su questo investimento e una grandissima volontà a sviluppare questo investimento con significativi investimenti per ulteriormente differenziare il prodotto, arricchire il prodotto e valorizzare l'investimento nel lungo termine. L'altra mezza domanda è molto più veloce, poi passiamo la parola a Paola. Sì, Paola, a Marianna. Io ho sbagliato tutti i nomi per ora, però sono magari ancora sotto shock. Senti Mario, in questi anno e mezzo molto molto complicato, voi forse uno dei vantaggi di avere una struttura finanziaria in questo modo è che comunque non su questo argomento non avete avuto tensioni, oppure sì? Era un attimo, sei sparito, non ti ho sentito. No, sto dicendo di tensioni finanziarie, ovvero sai come avrei letto, ti sei informato che questo anno e mezzo, questi 2 anni, in strutture che hanno una struttura finanziaria meno solida, i problemi ci sono stati, insomma, anche di riapertura, insomma. Ecco, questo mi ha dato invece... No, non c'è alcun dubbio che la pandemia ha colpito duramente il settore alberghiero e anche la nostra società, perché nel 2020 i nostri flussi di cassa sono sostanzialmente andati quasi a zero. E grazie al cielo abbiamo superato questo momento difficile perché la nostra società è solida, con significative riserve patrimoniali, e abbiamo anche avuto il sostegno dell'azionista che ha iniettato le risorse necessarie non solo per sopravvivere questo momento difficile, ma per continuare anche ad investire durante il periodo della pandemia ulteriormente nelle nostre strutture. Tant'è vero che negli ultimi 2 anni abbiamo continuato la ristrutturazione dell'Hotel Cala di Volpe e abbiamo fatto ulteriori investimenti nella marina di Portocervo e negli altri alberghi del gruppo. Gianluigi, io passerei a questo punto a Marianna. Assolutamente. Allora, prego, Marianna, lascio la parola a te, Robert. Devi raccontarci, hai 3 blocchetti, diciamo. Il primo ho letto che sei da pochi mesi alla responsabilità del parco, insomma. Raccontaci qualche cosa di te che ci interessa molto. Sì, buonasera a tutti innanzitutto e grazie per avermi dato l'opportunità di raccontare un po' l'esperienza del parco. Allora, io sono direttrice del parco di Tepilora da quasi 6 mesi
quindi sono diciamo abbastanza fresca per così dire. Il parco in realtà è stata per me una sfida, diciamo così. Io provengo da un'esperienza di 20 anni nell'amministrazione regionale in cui mi occupavo principalmente di tutela della natura. Ho lavorato con tutti i parchi, le aree marine protette della Sardegna, quindi avendo diciamo sviluppato un amore profondo per questo mondo, ho provato a mettermi in gioco e a sporcarmi le mani proprio sul territorio. Quindi questa è stata il motivo per cui ho scelto poi di candidarmi a fare la direttrice di questo parco, che devo dire innanzitutto è un ente pubblico, è un ente che ha come mission quella della tutela della natura, quindi non tanto del turismo, però le due cose sono diciamo molto collegate. È un ente giovane che è nato relativamente giovane diciamo rispetto agli altri parchi della Sardegna, perché è nato alla fine del 2014, quindi ha pochi anni di vita. È un parco che ha un'estensione di circa 8.000 ettari che ricade in 4 comuni della regionali, che sono i comuni di Bitti, Lodè, Torpè e Posada. E quindi è un parco che ha una bella dimensione e si snoda tra la montagna e il mare. Infatti i comuni di Bitti e di Lodè e in gran parte anche Torpè hanno diciamo una varietà di ambienti, o meglio, questo parco ha una grande varietà di ambienti naturali, perché appunto passa dai boschi e dalle foreste di Bitti e di Lodè al lago di Torpè, per poi finire al delta del fiume e anche al mare con Posada. Quindi questa grande varietà di ambienti naturali è sicuramente un grande potenziale per il territorio, offre tanti attrattori da valorizzare e da conoscere, se naturalmente si riesce ad organizzarli in prodotti turistici appetibili. Ora, devo riconoscere che le palle di Mozart mi hanno messo un po' di ansia, diciamo. Speriamo che... È vero che io sono ancora all'inizio della mia esperienza, però ecco, queste cose che sono state dette mi hanno già illuminato per capire che ci sono degli errori che non bisogna assolutamente fare. Gianluigi è bello il parco? Chiede a Gianluigi, perché non si può mica chiedere all'host del proprio vino. Bello, bellissimo. Anche se devo visitarlo nella nuova forma, insomma, anche stanno attivando un sacco di iniziative, anche in particolare quelle di rete di territorio, di prodotti. Proprio oggi, se non sbaglio, è partito un bando. Marianna, ce ne vuoi parlare? Sì, allora, diciamo che una delle prime cose a cui abbiamo pensato è stata quella di cercare di coinvolgere gli operatori economici del territorio, perché comunque il parco, per poter dare un valore aggiunto e quindi poter contribuire allo sviluppo economico di questo territorio, che di per sé ha un potenziale ancora molto inespresso, quindi che deve essere proprio, come dire, tirato fuori, abbiamo pensato proprio di coinvolgere gli operatori e quindi abbiamo pubblicato proprio ieri una manifestazione di interesse aperta, diciamo, a tutti gli operatori economici dell'intero territorio regionale, non è che ci sono limitati ai comuni del parco, per fare un censimento di quegli operatori che intendono prestare dei servizi ai turisti nell'ambito del parco. Questa manifestazione di interesse da un lato ci dovrebbe aiutare a favorire l'incontro tra domanda e offerta, cioè arrivano i turisti e noi sappiamo a chi indirizzarli, quali operatori offrono delle visite oppure altre attività ricreative all'interno del parco. Però non solo, diciamo, favoriamo questo incontro, ma vorremmo in qualche modo stimolare anche la costituzione di una rete di operatori nel parco, una rete anche associativa, un po' sul modello delle reti che sono già presenti nel parco dell'Asinara di Porto Conte, che io conosco bene come realtà. Ci sono gli operatori che si sono, diciamo, associati tra loro e che quindi aiutano, quindi oltre a ovviamente ricavarne un reddito dall'attività nel parco, aiutano anche il parco, aiutano anche la gestione del parco proprio anche dal punto di vista ambientale. Quindi un po' ci vorremmo ispirare a quel modello, con un ulteriore obiettivo però,
che è quello di arrivare il più presto possibile a costituire anche una carta dei servizi del parco. Anche qui in qualche modo ispirandoci ad un modello di successo, o almeno io personalmente mi vorrei ispirare ad un modello di successo che è quello del Parco delle Cinque Terre, che ha proprio una sua Cinque Terre Card, si chiama così, con cui proprio propone dei prodotti turistici del parco ai visitatori. Insomma, vorremmo in effetti che chi opera nel parco si senta parte e ci aiuti a realizzare il nostro obiettivo, che non è altro che attivare una piccola ma forse concreta occasione di sviluppo sostenibile in un territorio che, come ho detto, ad oggi non ha ancora espresso appieno le sue potenzialità. Gianfranco, lo conosci il parco? Scusate, parlavo. Sì, lo conosco. Intanto saluto Marianna, che è una cara amica, e quindi devo dire che non c'è stata scelta, non ci poteva essere scelta migliore nel nominare Marianna. Lo conosco perché è un parco, e tra l'altro è un parco messo al centro della Sardegna, che quindi parte da Bitti, arriva sino a Posada e a Torpè, quindi vede la parte marina, vede la parte montana e attraversa dei territori stupendi, quindi assolutamente. Gianfranco, da persona molto sensibile come sei, insomma, e capace di distinguere differenze, ci sono un paio di motivi per cui è particolarmente raccomandato nelle proprie esperienze in Sardegna dedicare un po' di tempo al parco? Ma allora, i motivi partono esattamente da quanto ci raccontava adesso Marianna con questo bando qua, perché allora dovremmo dedicare un altro webinar a parlare delle criticità che in ambito sardo in passato il termine parco ha avuto. Penso alla storia molto travagliata del parco del Gennargentu, eccetera. Invece col Tepilora si sta attuando, Tepilora almeno sta attuando questa programmazione dal basso, coinvolgendo direttamente nella fase di pianificazione di coinvolgimento le popolazioni e i soggetti che all'interno operano. Quindi certamente questo è un processo virtuoso che non può che portare azioni di successo. E poi c'è tutto l'aspetto naturalistico. Marianna poi ne potrà parlare a lungo su questo. Veramente ci sono delle zone incontaminate che vanno dalla catena del Montalbo e che poi passano dietro in tutta la zona di Bitti, di Lura, insomma, veramente belle. Gianfranco, non tanto a lungo perché siamo quasi in Sì, no, capisco. No, ma ora lasciamo Paola, poi gli chiediamo come poter noi seguire il tuo percorso, perché ci interessa molto, anche perché c'è un certo Lucio che io non conosco, ci manda degli avvisi molto minacciosi, insomma, a richiamo dei tempi. Paola, come facciamo a seguire tutte queste cose? Non Paola. Marianna, infatti, Marianna. No, mi ha ripesato, ormai sono stamattina Paola. Marianna, come possiamo seguirti? Perché Gianluigi è un po' lo scouting, per cui ha trovato anche il bando, che magari il link che l'hai mandato stamattina. Ma com'è il modo per tenerci in contatto, che ci racconti un po' il tuo percorso? Diciamo che il parco ha un suo sito istituzionale, che è il minimo sindacale, diciamo così, però il parco è molto presente anche sui social, siamo molto ben seguiti da un bravissimo addetto stampa, appunto abbiamo la pagina Facebook, Instagram e anche TikTok, devo dire, anche siamo molto giovani. Senti, sì. Dato che l'ambiente è quello idoneo, hai bisogno di un aeroporto nel parco? Perché qui c'è Lucio, il parco è molto vicino all'aeroporto, non vorrei dire, ma è vicino all'aeroporto di Olbia, mi sembra come minimo, insomma. No, ma se lo vuoi proprio dentro il parco, penso che sia il momento giusto per chiederlo, insomma. Va bene, allora, io adesso lo vado a spostare, datemi 10 minuti. Dentro il parco, allora vi richiamo un attimo al discorso della tutela dell'ambiente. Dentro il parco niente aeroporti, per favore, però vicino ci sta benissimo, siamo molto contenti. Va bene. Grazie Marianna, grazie Mario Ferraro, grazie infinite. Grazie a Robert e Gianluigi. Riprendiamo la linea qui. Abbiamo preso due impegni. Uno era fare una domanda a Joseph, ma purtroppo è dovuto andare via perché doveva fare fisioterapia, quindi
purtroppo ce la teniamo per la prossima volta la domanda sul pricing. Invece abbiamo ancora in sospeso il tema del mercato con Maria Assunta, del mercato da riepilogare, 2 mercati. Maria Assunta, hai pochissimo tempo. Sì, eccoci qua, provo a fare le corse. Allora, con il mercato della Svizzera abbiamo scoperto che il turista del cantone del tedesco è sicuramente il più interessante fra gli altri cantoni, quindi francese e quello del Ticino. È disponibile quindi a una spesa più alta e più attento all'esperienza durante la vacanza, quindi perché non andare a cercarlo e quali sono i canali e le modalità per cui insomma, è preferibile utilizzare la pubblicità nel mercato svizzero, le fiere del turismo della Svizzera, a cui evidentemente quel mercato si rifà come riferimento, e la carta stampata, quindi 2 canali molto facili, no, per la Sardegna. Certamente l'abbiamo scoperto anche con Joseph, è un turista che va intercettato, quindi non possiamo aspettare, va intercettato, è un turista che preferisce nelle aree del Mediterraneo collegamenti aerei, ecco perché curiosamente Joseph ci aveva segnalato che al 5° posto nelle loro scelte di destinazione, quindi come motivazione delle città, appariva al 5° posto Alghero, ed era una cosa molto curiosa che volevo segnalare. Evidentemente con una buona promozione e la capacità di offrire una cultura abbinata al mare, può essere interessante per affrontare e intercettare questo mercato turistico. Brevemente abbiamo anche ricostruito una parte di quello che abbiamo imparato oggi, delle contributi. Naturalmente stiamo parlando di una sintesi proprio stringata di tutto ciò che invece rimane disponibile sul nostro canale. Quindi il mercato britannico ha conservato la volontà di soggiornare nel Regno Unito, ma tornerà a viaggiare all'estero con più di una vacanza all'anno. I prodotti preferiti continuano ad essere la città, quindi l'anno zero del UK è certamente il mare e le vacanze in campagna, basano molto sulla scelta, sulle recensioni, quindi attenzione a quello che accade durante la loro vacanza. Al balneare uniscono la cultura, il golf e l'enogastronomia, quindi un mercato altrettanto interessante per la Sardegna. Tra le necessità attuali, naturalmente le pulizie, la facilitazione del viaggio e la possibilità di cancellare liberamente la propria prenotazione. Ci sarà un ritorno del pacchetto all inclusive, e a viaggiare individualmente o con la famiglia e con gli amici presteranno comunque attenzione in questa tipologia di combinazione di viaggio, il turismo sostenibile. La sostenibilità è quindi una concorrenza comunque molto forte nelle isole del Mediterraneo, che comunque restano le loro mete ideali. È tutto. No, dobbiamo anche salutarvi nel frattempo, sì, perché noi tra qualche minuto chiuderemo il collegamento con la radio, con Radiolina, con gli amici che ci hanno visto anche in video, e io devo ringraziare te, Lucio Murru, e tutti gli amici di questo webinar di Call to Action, e fare tantissimi auguri di buone feste a tutti quanti. Da Max Borrelli è tutto. Grazie Max, grazie Maria Assunta, però vi tengo ancora in linea perché dobbiamo ricordare che la prossima settimana noi avremo un evento in aeroporto dedicato all'artigianato, anche questo in collaborazione con la Regione Sardegna, assessorato del turismo. Purtroppo avrei voluto dire 2 parole al dottor Masiello, che però ha avuto un impegno in regione, stanno chiudendo un po' di progetti alla fine dell'anno, quindi sono un po' impegnati, molto impegnati, diciamo la verità, quindi ci riserviamo di sentirlo prossimamente. Però per tutti quelli che fossero interessati, possono continuare a seguirci sui social, perché il 20, 21, 22 abbiamo un evento di 3 giorni in aeroporto dedicato al lavoro artigiano, alle eccellenze dell'artigianato sardo. E non solo? Beh, una specie di fiera, no? E non solo, ci sarà naturalmente, lo vuoi dire tu Max, chi abbiamo? No, saremo una sorta di Borrelli and Friends, con degli amici che verranno a cantare, da Beppe Dettori, che tutti quanti conoscono, ai Double Dose, gruppo che arriva da Sassari, e a Vanessa De Nanni. Il 20, 21, 22 di dicembre sarà un'occasione per stare tutti quanti insieme e farci gli auguri. Dalle 14 alle 20. Sì. Ok? Benissimo, molte grazie. Antonio.
Lucio, io penso che non potevamo augurarci niente di meglio per chiudere questa edizione 2021 di Call to Action. E le informazioni che abbiamo condiviso anche nello scambio di battute con i nostri due ospiti durante l'intervista di Gianluigi e di Robert ci hanno dato uno spaccato di una Sardegna che si proietta in avanti, che non teme la crisi. I dati che ci ha dato Mario Ferraro sono evidentemente dei dati incoraggianti per un segmento che per la Sardegna è importante, e il parco di Tiepilora ancora una volta ci ricorda che non di solo mare viviamo e non di solo mare dobbiamo vivere. Ecco allora che se incrociamo i dati che ha richiamato Maria Assunta nei suoi flash sui vari mercati che abbiamo analizzato, c'è un elemento costante: cultura e enogastronomia. Cultura e enogastronomia sono un elemento che rappresenta il trade union tra l'alta stagione, la bassa stagione, la stagione di spalla tutto l'anno, perché sono degli elementi che ci possono accompagnare e possono essere vissuti nelle diverse stagioni come una proiezione di un prodotto che possiamo offrire continuativamente. Ecco allora che l'ultima battuta può essere dedicata proprio a questo. Ci siamo detti durante il primo incontro: aiutiamo gli operatori a sviluppare nuovi prodotti turistici. Poi se andiamo a vedere bene, il vero prodotto turistico non è altro che quello che il turista medio, il viaggiatore vuole vivere all'interno della destinazione. Cultura e enogastronomia ci accompagnano, proviamo a ingegnarci. Se dovessimo mettere a scaffale dal 1 gennaio 2021 un prodotto che ci accompagna tutto l'anno, proviamo a pensarlo con questi due ingredienti e a caratterizzarlo con il contributo che ogni operatore può dare per rendere quel prodotto unico per il suo sistema di offerta. Forse questa sarebbe la vera svolta per aiutarci a guardare bene il futuro. Aggiungo un ingrediente in questa tua ottima ricetta, che è il turismo attivo. Col turismo attivo noi andiamo a prendere certamente il mercato tedesco, il mercato svizzero, certamente il mercato inglese, e questo è un altro degli elementi che viene fuori da queste nostre quattro serate dedicate ai mercati internazionali, ai primi 4 mercati internazionali. Quindi il turismo attivo deve essere uno degli elementi cardine per unire, come dici tu, per fare cerniera con quello che è il mercato estivo. Dobbiamo utilizzare la potenza del mercato estivo per diffondere che la Sardegna è qualcos'altro oltre al monoprodotto, che siamo bravi, dobbiamo dire che siamo bravi a fare quel tipo di monoprodotto, no? È un'eccellenza. Molto appetibile, è un'eccellenza, tant'è che i vettori ci privilegiano in quel periodo. Luglio-agosto abbiamo oltre 150 collegamenti dalla Sardegna point to point sull'Europa. Quindi questo è un grande vantaggio, un grande segnale che il problema non sono i trasporti. È vero. Il problema è cosa? Il problema forse è quella voglia di scommettere che ogni tanto ci abbandona e che invece dovremmo riscoprire. Scommettere vuol dire andare oltre il conosciuto e cercare di accattivare il turista nuovo e anche quello che già ci conosce con un'offerta particolare. E la particolarità nasce proprio da quegli ingredienti. Il turismo attivo, mi trovi completamente d'accordo, con un vantaggio, che quel turismo attivo, ma al pari di cultura e enogastronomia, la potete abbinare ai 12 mesi durante l'anno. La vera scommessa è: il mare lo usiamo soltanto per fare il bagno o possiamo offrire qualcosa di più? E la cultura la viviamo soltanto in modo passivo o la possiamo animare? E già in questo c'è lo spazio per nuove start-up, dando proprio continuità a questa visione di un sistema turistico in evoluzione. Una battuta ancora a Gianfranco, Gianluigi e Robert. Approfitto io, Gianfranco, perché è veramente che ho bisogno di una risposta in una pillola di 30 secondi, Lucio. Effetti all'Italia e nuova compagnia, già si capisce il 2022 dove sarà l'impegno dell'azienda? ITA? Ma Sì. ITA ha dei progetti certamente sull'isola. Tieni conto che ci sarà il tema della continuità territoriale, quindi una grossa fetta del mercato isolano si attacca alle rotte da Roma e Milano, quindi ITA parteciperà alla gara, come farà però Volotea, come farà probabilmente anche qualche altro vettore. Quindi per il resto ha abbandonato gran parte delle rotte, parlo di Verona, Bologna, però potrebbe assolutamente ritornare anche su quelle rotte. Grazie. Poi Gianfranco è l'esperto in questo caso. Un passaggio veloce, sottolineando la necessità di sviluppare sempre processi di natura integrata, quindi turismo, trasporti, valorizzazione del territorio, processi di valorizzazione culturale dei beni culturali. Questa è la parola chiave, è sempre integrazione, che deve rimanere sempre
nei diversi progetti che vengono sviluppati. Questo è giusto una pillola in chiusura, e ringrazio con l'occasione voglio ringraziare te, Lucio, intanto, e insomma la Regione per questa bella opportunità di Call to Action, e tutti quelli che sono rimasti all'ascolto oggi e nei webinar passati. Grazie mille. Gianluigi. Anche io ringrazio tantissimo per questa occasione, anche di crescita, di confronto. Ascoltare tante voci aiuta. Giusto una considerazione su quanto poi i temi dell'ambiente, della sostenibilità, della destagionalizzazione, al di fuori delle parole un po' vuote che spesso popolano i convegni, siano veramente un tema importante di sviluppo. Tanto è che due realtà così diverse come Smeralda Holding, con fatturato da 100 milioni, e Parco di Tepilora, che sta nascendo, sta crescendo, diciamo, in una nuova realtà, ragionano sugli stessi temi, quindi coinvolgimento dei territori e anche puntare appunto su quei temi che hai detto anche tu, Lucio. Quindi credo che ci siano le condizioni per creare veramente un nuovo modello. Forse l'essere stati assenti per tanti anni in quei campi ci ha permesso di poterli costruire oggi invece in condizioni, abbiamo una pagina bianca dove poter scrivere un nuovo modello, che è forse il momento giusto per scriverlo, ecco. Grazie. Ottimo, questa metafora della pagina bianca a me piace molto, Antonio. Diciamo che possiamo utilizzarla. Ci aiuta a guardare avanti con il passo giusto. Lucio, permettimi, prima di lasciare a te la chiusura, tanto di ringraziare te, perché la vera regia di tutta questa operazione di Lucio, che l'ha pensata a suo tempo e che gli dà nuova linfa in ogni edizione, e i risultati si vedono perché abbiamo un costante riscontro da parte di chi ci segue, da parte di tanti che collaborano a vario titolo con questo format. La Regione sicuramente, che ha continuato a scommetterci negli anni, è un ringraziamento particolare agli operatori, perché lo vediamo dalle mail che arrivano, dall'engagement che riusciamo a fare durante ogni singola edizione. Gli operatori ci credono, vedono il call to action come un buon punto di riferimento per scommettere e guardare sia le informazioni nuove e anche a come interrogarsi per fare meglio. E allora questo format non solo ci auguriamo che ci possa essere ancora in futuro, ma magari lo arricchiremo anche con qualche nuovo spunto. E quindi Lucio, a te per la chiusura. Grazie a voi. Questo è il lavoro di squadra, di una grande squadra. Dietro ci sono Manuela, Maria Assunta, quindi lo staff di Geasar e Cortesa all'interno dell'aeroporto. C'è sicuramente la partecipazione finanziaria in termini di capitale della Regione Sardegna e in termini di progettualità della Regione Sardegna, e poi c'è il comitato scientifico che siete voi, siete Antonio, Gianluigi, Gianfranco, Joseph, Maria Elena Rossi, Robert, spero di non aver dimenticato nessuno, e siamo queste persone che abbiamo a cuore gli interessi dello sviluppo turistico. Quindi insomma ci diamo l'appuntamento per l'anno prossimo, sperando di fare ancora una volta qualcosa di interessante. Grazie tante anche allo staff di Radiolina, che in parte è qui di fronte a me, in parte sta a Cagliari. Vi diamo l'appuntamento per il 2022 e vi auguriamo buone feste naturalmente. Grazie a tutti e arrivederci.